Buongiorno, buongiorno. Ho aperto con questa bellissima canzone di Mattia Bazzar, che chi è che non se la ricorda, Ti sento, per chiedere proprio ai miei ospiti, i primi ospiti che ho questa mattina, e ve li presento subito. Abbiamo da Belluno Elisa Corà, presidente CSV Belluno Treviso, Centro Servizi Volontariato. Buongiorno Presidente, che piacere rivederla. Quante domande devo farle, Presidente? Sono proprio contenta. E saluto anche il professor Paolo Pauletto, che ci conosciamo. Buongiorno professore, come sta? Buongiorno, bene, grazie. Allora, il professor Pauletto è presidente ospedale riabilitativo alta specializzazione di Motta di Livenza, perciò avete capito perché ti sento, perché bisogna capire se questi rappresentanti sentono questi problemi che abbiamo sia nel mondo del volontariato che nel mondo della riabilitazione. E in tutti e due quali sono i problemi? Le strutture che mancano. Siamo tantissime associazioni di volontariato che cercano di mettere la pezza, e penso che la Presidente Corà ne sappia qualcosa, specialmente poi durante la pandemia. Penso che abbiamo fatto il nostro lavoro di più, però mancano strutture. Ecco, meno servizi alle persone, ma si punta molto alle strutture. Cosa ci racconta Presidente Corà, visto che abbiamo sentito 1 milione al servizio del volontariato, approvato il bilancio consuntivo e sociale, l'invecchiamento della popolazione sarà la chiave sfida dei prossimi anni. Cosa ci dice Presidente Corà? Innanzitutto buongiorno, è un piacere essere qui di nuovo e grazie per l'invito. Allora, come hai giustamente citato, mi permetto di darti sempre del tu. Grazie, grazie. Ecco, noi abbiamo approvato e poi presentato il bilancio sociale un po' anche al territorio, che è stato approvato a giugno scorso durante la nostra assemblea, e lì c'è un po' una fotografia di quelli che sono i dati, soprattutto anche demografici, no? Il tema della demografia nel nostro territorio e dello spopolamento è un tema trasversale che riguarda tutta l'Italia, ma che se andiamo a vedere la provincia di Treviso e di Belluno sono un dato preoccupante per il futuro, per la provincia di Belluno ancora di più, perché ahimè storicamente ha questa rigidità che è già in corso da tanto tempo, e quel tema diventa una sfida, è una sfida sia per i servizi del volontariato, ma riguarda anche tutti gli ambiti, insomma, sociali ed economici dei nostri territori. Con quello dobbiamo fare i conti, c'è tanto bisogno di volontariato, viene chiesto sempre di più, no? Anche nelle nostre comunità locali, però scontano la difficoltà che i volontari rischiano di diventare sempre di meno nel futuro, e bisogna trovare soluzioni, provare ad adottare soluzioni nuove, sperimentandole, perché una ricetta precisa e che funzioni già non c'è, se non metterci tutta la buona volontà che già il volontariato, insomma, tiene, no, costantemente in quello che fa, per provare a trovare, insomma, un modo di essere welfare dentro le nostre comunità in modi anche nuovi, e facendo sicuramente delle reti più grandi dove anche le associazioni grandi e piccole mettano insieme la testa per fare cose che possano essere più efficaci. Un po' questo è il nostro pensiero di oggi, ma anche dei prossimi anni, e quindi su questo stiamo cercando di lavorare per capire come coinvolgere di più i territori, e anche con la popolazione che è un pochino più grande lo diventa piano piano, e quindi coinvolgendo anche l'età adulta e non solo i ragazzi verso il volontariato e verso la propria comunità. Allora, professor Paolo Pauletto, presidente ospedale riabilitativo, come ho detto, alta specializzazione di Motta di Livenza, vorrei capire invece l'importanza anche dei giovani in questo delicato settore, nel senso, sì, c'è la riabilitazione, ma c'è anche il dopo riabilitazione. Esco dalla struttura, arrivo a casa e devo avere dei servizi, se no, per quanto buona la riabilitazione che ho fatto sia valida, la perdo in poco tempo se non continuo a farla. E qui c'è un grande problema, professor Pauletto, perché i servizi a domicilio specialmente o sono costosi e non tutti ce la fanno, oppure c'è un distaccamento. Io sto seguendo un caso particolare a Vo' Euganeo, tanto che vorrei venirla anche a trovare per capire come aiutare questa mamma in sedia a rotelle con questo figlio che vegeta da una vita, ma se lo tiene a casa, abbandonata da tutti, nonostante sia gli ospiti che ho avuto medici, anche medici di medicina generale, ma medici di famiglia, hanno detto che i servizi dovrebbero esserci, perché ci sono,
però non si muove. Cosa c'è che non funziona, professor Pauletto? Perché voi veramente ce la mettete, abbiamo un'eccellenza, però dopo c'è il vuoto. Prego. Ma naturalmente la situazione è complessa. Da un lato ci sono le persone non autosufficienti, le quali si giovano al volontariato come in ogni altro paese europeo, e qui il volontariato fa una parte importantissima. Poi ci sono le persone che escono da un percorso, come ad esempio noi a Motta di Livenza abbiamo pazienti paraplegici o tetraplegici, e i quali costituiscono una situazione a parte, completamente diversa. Sono persone che hanno bisogno di percorsi specifici prima dell'ospedale, dentro l'ospedale riabilitativo e poi soprattutto, come diceva lei giustamente, nella vita susseguente. Stiamo vedendo le immagini esterne della struttura, professore, che è giusto far capire anche dove siamo e come siamo. Prego, prego, professore. Questo è l'ospedale di Motta di Livenza che stiamo vedendo dalla parte esterna, è l'ospedale riabilitativo regionale e fa la riabilitazione di terzo livello, quindi non la persona che sciando si rompe una gamba oppure l'anziano che viene operato di anca. Noi non facciamo questo tipo di riabilitazione. Noi riabilitiamo chi è stato trapiantato di cuore, chi è stato trapiantato di polmone e chi è diventato un mieloleso, per esempio un giovane che ha un incidente sul lavoro oppure in motocicletta e perde l'uso degli arti inferiori o addirittura degli arti inferiori e superiori. Quindi noi abbiamo una casistica particolare, particolarmente impegnativa e particolarmente difficile da gestire. Allora, per tutte queste categorie di pazienti che ho citato, che poi sono molto differenti fra di loro, perché le esigenze di un trapiantato di cuore e la riabilitazione sono molto differenti dalle esigenze di chi è per esempio un mieloleso e resta in sedia a rotelle per degli arti inferiori. Allora, la riabilitazione cardiologica e pneumologica poi richiede un minimo di collegamento che si può fare in ambulatorio o in day hospital, anche in strutture diverse dall'ospedale di alta specializzazione come siamo noi. Viceversa, i pazienti mielolesi, i pazienti cerebrolesi avranno una vita modificata per sempre. Una volta che noi abbiamo ottenuto il massimo della riabilitazione, dobbiamo reinserirli primo nella famiglia e secondo nella società. E questo è il vero problema che stiamo vivendo oggi. Noi stiamo facendo anche un trattamento all'interno dell'ospedale dove negli ultimi giorni di degenza il paziente mieloleso che resta in sedia a rotelle, per intenderci, possa vivere per qualche tempo con i suoi familiari, in modo che i familiari stessi rendano conto delle necessità che ha questa persona. Poi però allora, professor Pauletto, siccome c'è il collegamento che non va molto bene, allora mi permetto di girare la domanda alla Presidente Corà. Allora, quello che io sto cercando di capire, Corà, siamo 6.000 associazioni, tantissime. Volontari insieme e CSV sono divisi, sono due cose e ancora non riusciamo a capire come funziona. Mi dispiace dirglielo, ma proprio non riusciamo a capire. Noi non riusciamo ad arrivare ai ragazzi per far capire l'importanza del volontariato, perché non tutti i dirigenti scolastici sono disponibili, è una questione anche di sensibilità. I ragazzi non li intrighiamo abbastanza con la lezioncina in classe, non è quello che vogliono, sono più avanti di quello che pensiamo, dobbiamo intrigarli. Ma come facciamo a intrigarli? Facendo loro conoscere quello che facciamo. E come facciamo? Bisogna portarli dove svolgiamo il nostro lavoro e siamo in
in tantissimi. Il problema è che non facciamo questo. Noi andiamo nelle classi, riusciamo a prenderne qualcuno, se arriva, fortunatamente. Poi c'è sempre quello che dice io ne ho tantissimi, però la realtà è che non ci sono da nessuna parte, mancano i giovani, abbiamo volontari diversamente giovani come li chiamo io, però quando li ospiti qua, Presidente, dicono a noi piacerebbe vedere, capire. Allora, il problema dei costi di trasporto, ci sono 1000 cose che ci dicono che non sono vere, visto che abbiamo associazioni di volontariato che dispongono di pulmini, di tutto e di più, ma anche noi possiamo intervenire anche economicamente se c'è da fare qualche trasporto importante, ma non si fa. Io ho avuto associazioni di volontariato qui presente che non vengono mai invitate da nessuna parte, non si riesce a capire il perché, visto che sono iscritte regolarmente, come dicono queste persone che hanno avuto anche dei costi. C'è qualcosa che non lega, Presidente, ci vuole spiegare, perché siamo in tanti e non riusciamo ad arrivare alla persona anziana perché non conosciamo il nome, il cognome, l'indirizzo, non riusciamo ad aiutare quella persona che viene portata a casa, come spiegava il professor Pauletto, e la famiglia non è preparata, ma abbiamo il volontariato che potrebbe aiutare. Cosa c'è che non ci lega? Questi campanili, io sono più bravo, io sono migliore, io sono nato prima, io politicamente sono forte, tu non sei niente. Capisce che non riusciamo ad arrivare all'obiettivo, arrivare alle fragilità? Siamo tanti, ma non siamo niente se non riusciamo ad aiutare. Prego, Presidente Corà. Allora, mi ha fatto una domanda che la risposta dovrebbe essere un'enciclopedia. Ma un po' alla volta. Quindi, ce la faremo, un po' alla volta. Ecco, certo, perché dentro ci sono tante cose. Allora parto dal fondo, che forse è un po' anche il bisogno di, così, la cosa che preme di più e che si sente di più, cioè come fare, no, ad essere vicini alle persone che hanno bisogno, anche quelle che venivano descritte prima, il tema anche della diffusione dentro ai nostri paesi, alle nostre cittadine, di situazioni che hanno bisogno di accompagnamento e che negli ospedali, no, nelle degenze, non ci sono più le degenze di prima e si andrà verso anche un'assistenza diffusa, no? Sta cambiando un pochino anche il registro dell'approccio al domiciliare, che diventerà sempre più presente, e su questo ovviamente diciamo che ci troviamo in una situazione in cui bisogna fare un cambio anche così organizzativo, sicuramente, perché c'è sempre più bisogno di supporto, di sussidiarietà da parte del volontariato, ma il volontariato, come anche poi il pubblico settore, diciamo, deve un po' riorganizzarsi. Questa è un po' la difficoltà che io vedo, stiamo un po' assorbendo tutti in questo momento. E partirei da un elemento necessario. È un momento in cui è bisogno fare delle riflessioni e farle un pochino di più di sistema. Sicuramente da questo punto di vista c'è poca abitudine, ma nella normalità del passato, insomma degli anni precedenti, prima del Covid, bene o male, pur nelle difficoltà che c'erano già per alcuni aspetti, le associazioni siamo tutti territorialmente, culturalmente abituati a fare un po' sistema da soli e mettere insieme a volte delle progettualità, ma solo per alcune attività. Invece, se vogliamo iniziare a riprendere il tema della comunità, quindi di occuparci un pochino delle persone che sono dentro ai nostri territori, vanno messe a sistema delle azioni diverse, implicano parlare di più tra associazioni, e da questo punto di vista il CSV, che ha il compito di fornire servizi al territorio e di fare anche delle analisi, insomma di raccogliere analisi e restituire report e informazioni, proprio per facilitare quello che dicevi, cioè di far conoscere meglio tutto quello che è presente dentro i nostri territori, e quindi anche le associazioni che a volte non conoscono magari quella vicina, non hanno dei dati a disposizione. Ecco, il CSV ha questa peculiarità di poter raccogliere informazioni e metterle a servizio del sistema, del territorio. Da questo punto di vista abbiamo proprio iniziato un paio di mesi fa a mappare tutti i comuni della provincia di Belluno e di Treviso per vedere quante associazioni ci sono ancora dentro ai territori, verificare se sono ancora tutte attive, chi lo è, chi non lo è più, e per restituire a tutti quanti noi quei dati. Adesso a fine settembre, insomma, inizieremo anche a condividerli quando saranno pronte tutte le analisi
e l'incrocio dei dati, proprio per dare spazio, conoscenza sia ai territori, ai comuni che sanno a chi potersi rivolgere in maniera aggiornata, ma anche alle associazioni stesse. Quindi questo secondo me è un aspetto importante e su cui forse bisogna fare un po' di riflessione comune per poi organizzarsi meglio tutti insieme. Ecco, quello del campanile, no, che dicevi, a volte è un po' un'abitudine che bisogna superare, ottimizzando un pochino poi le risorse, che sono sempre meno per tutti, e con quello insomma bisogna capire dove poter fare insieme alcune attività e dove specializzarsi dentro la propria comunità. Io come risposta immediata mi viene questa, che è quella fondamentale da cui partire. Poi le associazioni sono tante, il CSV è dentro a un cambio, per riprendere la prima parte della tua domanda. Il codice del terzo settore, che è partito pian pianino nel 2017, definisce delle basi. Dentro a quelle per norma ci sono anche i centri di servizio, che sono, noi siamo un ente del terzo settore, quindi siamo un ente anche noi, e che gestiamo i servizi che il CSV deve fare, che sono fondamentalmente fare promozione per il volontariato, e sicuramente la promozione anche quella va un attimo ripensata e rivista, perché tutte le attività che le associazioni fanno dentro le scuole e anche il CSV portino a casa, no, più ragazzi, li avvicinino. Io ho visto che funziona molto bene l'alternanza scuola-lavoro, gli stage di volontariato che facciamo, anche il CSV fa da tramite con le associazioni. Quelli sono un bellissimo modo in cui agganciare i ragazzi. Sicuramente le associazioni possono pensare di dare qualche strumento in più anche ai ragazzi, non lo so, dei piccoli rimborsi spese per gli spostamenti, chi ha al minimo un pochino di disponibilità. Facilitare queste attività permette anche ai ragazzi stessi magari di proseguire, di fare un percorso più lungo. L'alternanza scuola-lavoro, le attività estive, noi abbiamo un'attività di promozione di volontariato dentro le associazioni che si chiama Un Morso d'Estate, che è attiva in questo momento, sono molto efficaci e vediamo che portano dei risultati di vicinanza. Ecco, questi sono due piccoli esempi per rispondere un pochino alle tante questioni che ponevi. No, perché io continuo ogni tanto a fare qualche riunione, non sempre, ma quando esco sono sempre delusa. Cioè non ci siamo, non abbiamo i numeri, non ci conosciamo e magari, come dice lei, siamo alla porta accanto, non sappiamo chi fa cosa, perché non è che tutti possiamo fare qualsiasi cosa. Anche là bisogna capire ognuno cosa può fare, cosa può dare. Perché, cioè, formazione, ma cosa facciamo fare? Formazione su un banco alimentare, per carità, con tutto il rispetto che posso avere per la formazione. Cioè, bisogna capire, prima conoscerci, e l'ho detto anche all'ultima riunione degli Empori Solidali a Venezia, che è stata una tragedia a mio avviso, ma non importa. Nel senso che, cioè, chi siamo? Cosa facciamo? Dove possiamo arrivare? Chi possiamo aiutare? Ma io ricevo continuamente telefonate di persone sole a casa che non sanno neppure che esistiamo. L'altro giorno mi ha chiamato una signora anche giovane col marito, per quello ho invitato anche Paoletto, che è caduta anche la linea purtroppo perché ha una connessione veramente incredibile. È l'ospedale più grande, però dopo i connessioni non ci siamo e qua è detto tutto, andiamo avanti. Dove vado, Mirella, per portare mio marito che deve fare riabilitazione? Mi chiedono una cifra enorme, io non ce l'ho, non riesco a pagare questi trasferimenti. Ho detto, ma come? Ma con tutte le associazioni di volontariato che hanno anche la possibilità di fare questo. Ma i servizi sociali non ti hanno detto? L'ospedale? No, Mirella, io mi sono rivolto a te perché come faccio? Io non ho la possibilità di pagare. Ma non devi pagare, ho detto io. Guarda che ci sono situazioni che possono aiutarti. Non li conosciamo. Allora capisce perché le ho detto che siamo in tanti, ma è come che non ci fossimo. Troviamo l'anziano morto a casa, quello che si suicida perché nessuno gli telefona, la persona che mi chiama che dice Mirella non ho più voce perché non parlo più con nessuno, e poi abbiamo un mondo enorme di volontariato perché ce li abbiamo ancora, non è che non li abbiamo. E i ragazzi giovani, mi scusi Presidente, ma è possibile che durante l'anno possiamo cercare chi ha voglia di fare volontariato e portarlo e non aspettare sempre a fine luglio a vedere se arriva qualcuno? Non ci conoscono e sono ragazzi che magari avrebbero anche piacere di esserci. Basta vedere come mai nel mondo degli animali ci sono
lei va nelle associazioni che si occupano di animali e là ci sono tutti, perché si fidano di più, conoscono di più, perché li attrae. Noi non siamo attraenti per loro, eppure guardate cosa facciamo, perché sfido chiunque a dire che non aiutiamo in silenzio e anche in maniera molto decisiva, però non succede. Sentiamo Rinaldo da Venezia. Vai Rinaldo. Ciao Minella e buongiorno ai tuoi ospiti. Innanzitutto è un discorso che non dovrebbe neanche essere. Innanzitutto perché gli ospedali non hanno un database con tutti qui chi di mente flora che ha problemi, robe, e le associazioni fondate con le tecnologie che vede adesso, va sul computer, vede queste persone dove che non costa niente perché è tecnologia, ma che ci sia qualcuno che risponda, perché adesso se ti ha bisogno di dico a mio fratello lo sia, che ha fatto un ictus, so cosa che vuol dire, perché è una disperazione. Le volte ti telefoni a qualche tu, 10 minuti di musichetta, nati 10 per aspettare, domani per certi robe importanti che seppa il popolo, dovrebbe essere la gente che risponde, che ti dà un conforto, un consiglio, ditelo dove ti dà da mano. E cibo e la finanza, i batti sul tasto del tuo nome, vieni fuori. Quando che ti è nato, fino a mie ora, cosa me ne cerca? Non voglio la volontà. Pensa ai vecchi, non mi pensa nessuno, quei sani. Pensa prima hai cosa che ti interessa. Lì cui ti ristavi, sei a posto per risparmiare le pensioni. Bisogna aiutare questa gente, ma dargli tutte le possibilità di metterli a contatto con tutti, perché il volontariato non costa niente, c'è tanti fiori, delle maniere, ti possa meglio di me Mirella. Quindi se adoperiamo questi fiori, abbiamo da fare, impara a vivere, impara a fare del bene, se tutta una roba buttata via. E ora tutte queste associazioni pronte a mettersi in campo non hai possibilità di farlo. È una vergogna. Bisogna che i politici risolvano i problemi della povera gente, no? Dei guerre, mandare le armi o gente che viene qua, che non va né casa né con famiglie, gli paghiamo tutto. Gesù non fa quello perché dagli una mano. Ma prima aiutiamo gente anziana che ha fatto l'Italia, perché i giovani di adesso si dà qualcosa, la sue radici di vecchi che ha fatto tutto. Ciao Mirella e buongiorno a tutti. Grazie Rinaldo, abbiamo sentito la telefonata di un diversamente giovane che anche lui si chiede come mai non riusciamo ad avere degli elenchi delle cose. Adesso poi nel socio sanitario il socio sarà spostato tutto ai comuni, ai sindaci, vedrete che confusione ancora di più, altro che snellimento, perché non sono in grado di gestirla, lo dicono qua, sa Presidente Corago, quelli che l'hanno detto qua sono con le mani nei capelli perché è un ulteriore proprio problema che hanno. Prego Presidente. Allora, certo, lo spostamento poi agli ambiti territoriali sarà un'altra transizione. Diciamo che non ci facciamo mancare niente in questo momento, questa è un po' la situazione. Sono tanti cambiamenti normativi e anche la situazione in cui siamo. Non è semplice, è complessa, come diceva anche il dottore prima, che mi spiace che non possa essere ancora qui collegato. Spero che ci sia modo di recuperare il suo collegamento. Presidente, sta cercando, si stanno cambiando ecco. parecchio, sì. La mappatura che dicevo, no, rispetto a tutti i comuni della provincia di Treviso e Belluno, la stiamo facendo proprio per questo, per dare proprio delle informazioni. Stiamo anche mandando dei questionari a tutte le associazioni di cui siamo a conoscenza, proprio per raccogliere questi dati, che risponde un pochino, no, a quello che dicevi prima, per far sì che poi le associazioni possano conoscersi tra loro. Rispetto ai ragazzi, i ragazzi non è che non fanno volontariato, lo fanno, poi a volte è difficile mappare questa cosa perché magari lo fanno in modo diverso, no? Lo fanno per un giorno, per delle attività, per delle situazioni, ma non sono magari soci iscritti regolarmente come volontari nelle associazioni territoriali. Se pensiamo anche all'ultimo periodo in cui c'è stato il dissesto, insomma, con le piogge infinite nell'Emilia Romagna,
lì c'è stata la fotografia, se c'era qualche dubbio, no? Abbastanza immediata. L'abbiamo fatta anche vedere, l'abbiamo anche detto giustamente. E lì ragazzi, caspita se non c'erano, no? Ci sono andati davvero con entusiasmo, con slancio e con tantissima generosità. Quindi non sono indifferenti, quella è la prova provata. Quando ci sono situazioni di emergenza, situazioni di attività proprio di una giornata, due sugli eventi, penso anche agli eventi, le Proloco, tutte le associazioni che fanno attività sul territorio anche con tendoni, capannoni, feste, è piacevole almeno lì constatare, per stare anche un po' su un tema, no, così di ottimismo, lì i ragazzi vanno, quindi bisogna anche capire dove vanno di più, perché ovviamente hanno delle cose che sentono più vicine, forse attraverso quelle accompagnarli a far riconoscere anche altre realtà. Sicuramente quella del sociosanitario, che vede tante associazioni organizzate, è un tema che è più difficile, su cui è più difficile far presa con i giovani, ma anche per l'impegno nella quotidianità che chiede, perché quella è una difficoltà, no? Anche garantire i percorsi di accompagnamento, no? Che si possono fare alle persone che hanno bisogno di essere accompagnate all'ospedale, con le tante associazioni che lo fanno. Chiaramente bisogna esserci il mattino, durante la settimana. Allora un ragazzo giovane che va all'università o studia, in quei momenti della giornata non riesce, anche se magari lo farebbe volentieri, a poterci essere. Allora quello è un tema un po' generazionale che si pone, ma non per non volontà dei giovani, ma proprio per le fasce orarie in cui ormai gli impegni sono un po' cambiati. Allora secondo me su quel tema, su quel supporto per le persone in difficoltà, che hanno difficoltà anche di fisica, insomma di salute, bisogna puntare su età diverse, provare a sperimentare di riaccompagnarsi alla fascia adulta, avvicinandosi a quelli che sono persone attive e che stanno andando verso la pensione o sono vicine, sono più libere dagli impegni familiari, e coinvolgerle di più. Insomma, bisogna un po' provare su tutti i fronti ad allargare il raggio, questo è poco ma sicuro. Mi fa piacere perché è stata molto chiara e la ringrazio di questo, e l'ho invitata anche per questo, perché non avevo dubbi che avrebbe capito qual è il punto di domanda mio, purtroppo, anche perché avendo una trasmissione posso parlarne, posso cercare anche di dar luce a queste associazioni, perché vengono, sono le ho invitate tutte, anche quelle fanno fatica però a volte, fanno fatica di unire, di farsi vedere, come fosse che il volontario si vergogna di quello che fa a volte. Ma perché? Perché non è stato abituato, perché culturalmente non è cresciuto come doveva crescere, perché è veramente una perla, a mio avviso, di quello che è veramente quello che veramente aiuta, come ha detto lei. Non ha età, perché se c'è l'emergenza il giovane arriva e non serve chiamarlo o mandargli una mail, lui sa che c'è l'emergenza, va direttamente, non è che va a chiedere con quale associazione posso andare. Ecco, è questo il punto, perché non si avvicinano alle associazioni, perché giustamente lei ha detto ma li vediamo, io li ho fatti vedere, li ho anche ringraziati, ho detto avete visto che ci sono, però non riusciamo ad averli nelle associazioni. Noi abbiamo associazioni di volontariato che ormai hanno un'età che veramente, poveretti, sono anche bravi ancora a partecipare, a fare, veramente. Allora io mi domando, perché non riusciamo proprio ad andare proprio nelle scuole a capire? Guardate, oggi pomeriggio c'è qualcuno che vuole venire a vedere questa associazione che fa questo, magari uno, ma su tutte le scuole che abbiamo, possibile che non riusciamo a trovare un numero consistente? Non ci credo, Presidente. È che compitino in classe, io sono questo, faccio questo, ho fatto questi numeri. Dopo 5 minuti questi ti guardano e si sono già dimenticati tutto, perché non li intrighiamo. Quando li intrighi invece arrivano. Allora io mi domando, anche Volontari Insieme, io ho provato e glielo dico qui davanti anche alle telecamere, adesso ci sarebbe la seconda edizione di Sport Senza Barriere, tutto gratuito, con tutto il mondo dello sport, per avvicinare i ragazzi gratuitamente a fare anche queste discipline, perché fanno pochissimo sport. Lei crede che sia così facile arrivare nelle scuole? Le scuole sono chiuse, perfetto, è un anno che ci proviamo, non importa. Manca la volontà di partecipare, non mi interessa, perché? Perché per vari motivi, non è una cosa che posso fare, e mandami il progetto, ma il progetto ce l'hai da un anno, sai come funziona, poi politicamente se non ti vedono bene, alleluia, brava gente, perché funziona così, ve lo dice la Mirella.
comprese con i morti sulle strade, con gli incidenti. Allora io le domando, Presidente, cosa si può fare per arrivare ai ragazzi? Perché da soli non ce la faremo mai, perché qualcuno ce lo impedirà, ci metterà dei paletti. Voi dovete togliere questi paletti, siete voi che avete i numeri del telefono, le associazioni che possono partecipare, che possono coinvolgere. Non si può più andare avanti, io non vengo perché non mi sei simpatica, non ti invito. No, no, tu inviti, tu se fai un tavolo importante, tu mandi a tutti, poi sta a decidere ognuno di noi se partecipare o meno, non essere esclusi come abbiamo sentito qua, nonostante l'iscrizione, nessuno manda mai niente, lei lo deve sapere, Presidente, non può più continuare a funzionare così, perché queste persone pagano per essere inserite in questo mondo, ci mettono del tempo, ci mettono del suo, sono persone delle volte anche ammalate che hanno creato delle associazioni importanti, non ricevono niente, allora si funziona così? Pubblicità, la lascio pensare. E siamo con Elisa Corà, Presidente CSV Belluno Treviso, Centro Servizi per il Volontariato. Stiamo cercando di collegarci col professor Paolo Pauletto, cioè una roba grande, la banda non funziona. Ma vi rendete conto che io chiamo l'Australia in Africa, faccio il collegamento e qua da non credere. Vabbè, andiamo avanti, tanto strada da fare, ce n'è tantissima. Leone da Tre Baseleghe, vai Leone, pazzesco, vai. Ciao Mirella, grazie, saluto i tuoi ospiti. Andiamo avanti, come hai detto tu. E poi la signora ha detto, le risorse sono sempre meno. Allora, ieri Patrick Zaki volevano mandare un volo di Stato per portare in Italia Patrick Zaki. Per fortuna il ragazzo ha un po' di sale e zucca, ha rifiutato, ma è la cosa da fare perché lui vuole vivere in Egitto, vuole tornare in Egitto, non vuole fare l'eroe in Italia. Ma quanto costa mandare un volo di Stato in Egitto a portare Patrick Zaki in Italia? E quanto inquinamento provoca un volo di Stato? E quanto scompiglio provoca negli aeroporti dove il volo di Stato parte e poi deve riatterrare? Ma io non so, in questo paese non c'è un po' di cervello, non c'è qualcuno che pensa. No, non lo so, io non so in quale paese viviamo, perché tu ti lamenti che la gente non sa delle vostre associazioni, ma qui non sa niente nessuno, qui è un paese che non c'è una direzione, non lo so io, perché qui non ci sono le risorse e poi mandi un volo di Stato a portare in Italia un egiziano che spende un mare di soldi. Qui Roma è tutto uno sperpero immenso e c'è un disinteresse di tutti, è incredibile questa cosa, ma è anche colpa del giornalismo perché il giornalismo queste cose non ce le dice. Ciao Mirella, grazie. Io ve le dico sempre, e tu lo sai che lo faccio, e anche con gli ospiti presenti. Allora la domanda è questa, Presidente Corà. Ecco, per migliorare, per cercare di migliorare, io penso che con un po' di buona volontà, se riusciamo a fare questi tavoli, non tutti assieme come un minestrone perché non verremo fuori, però mirati, chi fa cosa, ti occupi di alimenti, cerchiamo di capire come funzionano queste cose, ti occupi di accompagnamento, vediamo chi può fare questo, perché se no non ne veniamo fuori, noi non possiamo dire possiamo aiutare perché c'è la privacy, io adesso devo fare una gita in barca perché porto via tutte le fragilità il 14 settembre, le porto a Venezia alle quadrerie perché è giusto che vedano, perché sono ragazzi meravigliosi, devo mandare la privacy, che i genitori me la firmino perché sennò una gita bellissima non posso portare le telecamere, ma si rende conto? Ma di cosa stiamo parlando? E dopo facciamo sfilare le bambine a 5-6 anni che sembrano delle donne, cioè capite che non può continuare a funzionare
funzionari. Noi siamo stanchi perché facciamo del volontariato duro, serio, reale, aiutiamo veramente, non è che aiutiamo solo con dei numeri a vanvera, noi abbiamo i numeri e possiamo farli vedere a chiunque quando vuole, nome, cognome, indirizzo di quello che facciamo, i bilanci. Ma perché è così difficile cercare di metterci assieme? Presidente Corà, lei che viene dal mondo del volontariato, lei che vive a Belluno profondo nord, come ha detto lei, poi parliamo del profondo sud, ma qua siamo profondo nord. Prego Presidente, guardi che non la voglio mettere in imbarazzo, lo sa, ma è giusto parlarne. Nessun problema, no, ma sono tutti temi su cui bisogna confrontarsi, poi va benissimo chiederli a me, io rispondo per quello che posso, ma volentieri non mi sottraggo alla riflessione, ci mancherebbe altro. Allora, secondo me c'è proprio una questione che prima è stata detta, che prima hai detto, vado sempre dandoti del tu, e cioè per come mai non raggiungiamo i ragazzi, no? Avevi fatto questa riflessione un po' sulla scia di quello che dicevo prima, che i ragazzi appunto, no, se c'è una situazione di emergenza vanno volentieri, li vediamo, e come mai che invece nel nostro quotidiano poi non li incrociamo mai. Sicuramente c'è un problema di comunicazione che il volontariato ha, perché siamo abituati a fare e a raccontare poco quello che facciamo, no? Magari in termini generali del volontariato si parla, poi ognuna delle nostre associazioni è poco brava a raccontarsi, no? Quindi proprio a raccontarsi bene fuori. Questo credo che sia assolutamente un aspetto importante, quindi quello proprio della comunicazione, e su questo anche l'abitudine probabilmente del mondo così della stampa, insomma della cronaca, siamo sempre circondati da notizie brutte e difficilmente raccontiamo anche quello che c'è sul territorio, quello che si fa in termini di entusiasmo, in termini di avviso. Quindi un tema del come ci raccontiamo, perché altrimenti non siamo attrattivi, sicuramente è una riflessione che il mondo associativo deve fare, perché se siamo raggiungibili nella comunicazione i ragazzi appunto poi in qualche modo si fanno vedere. Magari non sono i gruppi grandi come quando ci sono le emergenze in cui tutti noi ci sentiamo più accorati, no, di dare una mano, perché c'è una tensione anche positiva di essere d'aiuto quando c'è proprio una situazione di problema grande, però senza andare a quella tensione sicuramente più persone possono raggiungerci. Quindi questa è una delle prime cose su cui siamo solo noi che possiamo cambiare, no? Il modo di raccontarci e di essere visibili. Su questo per consolare, per dare delle risposte anche concrete, il CSV è una vetrina. Noi abbiamo una newsletter che pubblichiamo a tutto il territorio, a tutte le associazioni, in cui se viene richiesto di dare la notizia noi volentieri diffondiamo. Nel nostro sito abbiamo una vetrina delle attività che ci sono per dare pubblicità di tutto quello che viene fatto, basta fare richiesta e sono in prima linea, in primo piano, e sono molto seguite queste informazioni nei nostri portali. Sicuramente c'è anche un tema del digitale, no? Prima stiamo facendo la battuta di non riuscire a collegarci via Skype tra città del Veneto, quando magari poi riusciamo tranquillamente a parlare con il posto più lontano da qui nel mondo. Quindi anche il tema del digitale, di avere le informazioni organizzate in un modo diverso, è sicuramente un aspetto che va migliorato da parte di tutti, quindi anche la pubblica amministrazione insomma dovrebbe mettere a conoscenza più facilmente quello che offre il territorio, ma anche noi su questo ci dobbiamo un po' aggiornare, e è uno sforzo insomma che va fatto, perché poi porta frutti. Esatto. Presidente, quello però che io vorrei anche capire, parliamo adesso di Volontari Insieme, ecco, perché è stato diviso e cosa fa Volontari Insieme rispetto al CSV, perché sono due cose distinte. Perché le dico questo? Perché io continuo a vedere, io ho cercato anche di invitare, di fare, ma anni luce lontani, non si sa il perché, nel senso che vedo convegni sui suicidi. Vado, vedo,
5-6 persone, se ci sono, e sono sempre gli addetti ai lavori. Sono associazioni che si occupano di suicidi, cioè non è questo a mio avviso il ruolo che dovrebbe, ma posso sbagliare, io vorrei capirlo con lei se è la mia idea che è sbagliata. Cioè il Centro Volontari Insieme dovrebbe unire le associazioni, cercare di farli conoscere tra di loro, organizzare degli eventi dove la comunità riesce a capire che ci sono, cosa fanno e dove possono arrivare, magari 3-4 volte all'anno, le 4 stagioni le ho chiamate, ogni stagione facciamo un evento per far capire alla comunità che ci siamo, perché non ci conoscono, è inutile che lavoriamo, cioè il radicchio rosso di Treviso, io ho detto a Zaia che sono stanca di vederlo a Treviso, perché lo conosciamo tutti, quando ho Milano che chiama e che dice non riusciamo ad avere il radicchio di Treviso, oppure un prodotto diverso. Capisci che dobbiamo giocare in casa degli altri? E chi sono quegli altri? Le famiglie, la comunità, quelli che hanno bisogno. Se non ci conoscono, per forza non siamo mai visibili. Quando lo facciamo su orari oppure temi che la gente non partecipa, perché guardate i convegni, andate a vederli quante persone, chi sono che partecipano, ed è tempo sprecato dove potrebbe essere impiegato per creare degli eventi di visibilità. Ecco, mi dica se è una idea sbagliata mia, che l'accetto, perché non è che posso fare tutte le ciambelle col buco, però le dico la verità che non riesco a capire come mai non riusciamo a fare questo, neppure 4 volte all'anno di renderci nelle piazze. Sì, ci sono 6 associazioni, sempre le solite note, le altre non sanno neanche che c'è l'evento. Capisci che non arriviamo da nessuna parte se continuiamo. Io spero molto in lei, perché lei viene dal mondo del volontariato, non è diversamente giovane, sta cercando di dare risposte su un territorio arido, lo dice anche lei, dove veramente i giovani scappano perché non hanno pensato fino adesso di dare delle risposte concrete, che non è che un giovane possa stare 7 giorni su 7 senza niente, ha bisogno anche lui di divertirsi, e il volontariato deve essere anche questo, divertimento, non sacrificio. Il volontariato deve essere divertimento, passione, valori, rispetto. Prego, Presidente. Allora, io provo a rispondere per quel che posso, certo, in quanto rappresentante del CSV, no? Quindi parlo per lì, ma cerco di spiegare un pochino la differenza. Allora, noi prima della riforma del codice del terzo settore, adesso faccio la noiosa, ma per spiegarlo bene anche a chi ci ascolta, il CSV era gestito da un'associazione ente gestore che per la provincia di Treviso era Volontari Insieme, per la provincia di Belluno era il Comitato d'Intesa. Quindi queste 2 associazioni di volontariato gestivano anche i servizi del CSV. Funzionava così. Con il codice e la riforma, cosa è successo? In Veneto, così lo spieghiamo anche un po' agli ascoltatori, da 7 CSV provinciali che esistevano si è deciso di accorparne 4 province, sono state accorpate in 2 centri di servizio. Padova e Rovigo si sono messi insieme come centri di servizio e sono gestiti da un unico ente in questo momento. Lì hanno fatto una fusione degli ex enti gestori. Poi nel Veneto le uniche altre 2 province che si sono dovute unire, perché obbligate di fatto dalla norma, sono state la provincia di Belluno e la provincia di Treviso. Quindi in queste 2 province nostre, invece di fondere gli ex enti gestori, si è deciso di costituire un ente diverso che si chiama CSV Belluno Treviso, che è quello che rappresento, che gestisce i servizi in capo al CSV. La fermo Presidente, sì, perché è arrivata una telefonata, se no mi cade la linea, certo, visto che la nostra funziona. Abbiamo Nadia da Treviso, vai Nadia. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Niente, volevo dire, allora, per il sociale, per la sanità, per tutto quello che ci va dietro, non ci sono soldi, ma i nostri deputati, senatori, onorevoli, 1.300-1.200 euro di aumento. Ma allora, e ai pensionati hanno aumentato 30 euro, a chi 30 euro è andata bene, a chi anche meno. E cosa possiamo dire?
ormai sono schifata. Io ieri sono andata in farmacia, ogni 2 mesi sono pastiglie che devo prendere per la pressione. 40 euro di ticket. Se voglio le originali. Se voglio le generiche non pago niente, però le generiche non fanno quello che fanno le originali. E cosa possiamo dire? Cosa possiamo fare? Noi non possiamo fare niente. Vedi che va tutto bene, tutti vanno in ferie. A me risulta che è da tanti anni che non vado in ferie. Neanche un giorno. E adesso il 40% va in ferie, sarà quei che ha tanti soldi, non so. Non mi capisco più, veramente. Aumenta la benzina e il petrolio è aumentato? No, non mi risulta. E allora cosa ci stanno prendendo in giro? Mirella, dobbiamo fare qualcosa. Guarda Nadia, una cosa che riusciamo a fare, una volta non si faceva, era parlare almeno, perché quella non la facevate neppure quella. Adesso vi confrontate con politici. Ciao, grazie, arrivederci. Ciao buona Nadia, giornata. vi ringrazio perché vi confrontate con politici, ricercatori, scienziati. Abbiamo avuto delle eccellenze che veramente avete potuto parlare, li avete ringraziati. Perciò già parlare è un buon traguardo, te lo dico io, specialmente qua al profondo nord. Ecco, se riusciamo a parlare un po' di più non sarebbe male, ricordatevi, perché quello che ha ucciso è stato il nostro silenzio e loro lo sapevano. Tanto mi novò combatta, ho paura, guai a parlare. Cominciate a parlare, vedrete. Allora Presidente, cominciamo a parlare noi e a rispondere, appunto, che lei stava veramente dicendo in maniera molto dettagliata quello che veramente è lei e cosa state facendo con questo CSV che non avevamo capito. Grazie, prego Presidente. Eccomi qua, sì, cerco di andare veloce perché capisco che sono ecco, su queste complicazioni delle sovrapposizioni di tante norme, tanti passaggi, a volte ci si perde. Allora, il CSV, come dicevo, poi ha dovuto accorpare 2 province e ha costruito questo nuovo ente che siamo noi, CSV Belluno Treviso, altro ente del terzo settore, che gestisce i servizi per tutta la collettività. I nostri servizi sono 6: promozione del volontariato, che facciamo anche attraverso le scuole ma anche con tante altre attività, c'è la formazione e dentro ci sono un pochino di aspetti che possono essere sfruttati anche dalle associazioni stesse. Abbiamo l'Università del Volontariato, che ricordo che quest'anno compie 10 anni, che partirà ad ottobre con il nuovo anno accademico, che è una grandissima possibilità anche proprio per conoscere altre realtà e per imparare come fare, come comunicare meglio, come risolvere o quantomeno come conoscere i temi, gli aspetti importanti che ci riguardano in questo presente. Poi abbiamo un servizio che riguarda la ricerca e lo sviluppo, quindi quello che dicevo prima, tutte le analisi, i campioni che stiamo facendo di indagine sui comuni delle 2 province sono frutte proprio del nostro servizio di ricerca, che è fatto apposta per servire il territorio. Poi c'è l'aspetto fondamentale delle consulenze, che tanti hanno così conosciuto per la dinamica, insomma la registrazione al registro unico nazionale del terzo settore, cioè il RUNS, e consulenze di altro tipo. Insomma, spieghi cosa vuol dire, perché tanti non sanno neanche questa sigla cosa vuol dire. Come no? Perché qui siamo sempre con le sigle complicate. Con la riforma cosa è cambiato? Una volta tutte le associazioni, se volevano, si iscrivevano alla regione. Quindi per quanto riguarda noi nella regione Veneto, dopo una mosca che mi rompe le scatole, dopo un paio d'anni di attività ci si poteva iscrivere alla regione Veneto e si veniva iscritti dentro l'albo delle associazioni di volontariato, delle associazioni di promozione dello sviluppo. Con la riforma si è deciso di costruire un unico registro delle associazioni che si chiama proprio RUNS. L'acronimo riguarda queste parole: Registro Unico del Terzo Settore.
dove sono iscritte tutte le associazioni di volontariato, di promozione sociale, eccetera, eccetera. E adesso questo passaggio è stato formalizzato con quel portale che un po' di problemi ha creato a tanti di noi, e si è andata in questa transizione di registrarsi solo lì. Le regioni, singole regioni, stanno gestendo e controllando tutti i documenti che ogni singola associazione ha caricato per quel che riguarda la propria vita costitutiva, e l'idea è di avere un unico registro nazionale poi gestito dalle singole regioni come parte di monitoraggio. Questa è la novità, no, che ci ha visto coinvolti in questo ultimo anno e mezzo, e che adesso pian pianino, con difficoltà, insomma a volte con preoccupazioni, quasi tutte le associazioni che hanno deciso di fare il passaggio si ritrovano iscritte lì dentro. Che vantaggio porta? Porta il vantaggio di poter accedere a progetti, bandi, finanziamenti che vengono messi in campo dalla regione o comunque dallo Stato, dagli enti pubblici, soprattutto, e poi di essere presenti e conosciuti nel territorio nazionale. Allora Presidente, ecco, io spero veramente di riuscire a entrare su tutto un meccanismo, anche perché molti di noi hanno delle difficoltà economiche, non tutti se la passano molto bene, c'è la burocrazia veramente che ha segato nel vero senso della parola tantissime associazioni, non sono riuscite a rimanere in piedi. Pensate che dobbiamo avere un commercialista, cioè dobbiamo gestire questo mondo del volontariato, che è un mondo silenzioso ma che veramente concretamente ogni giorno, anche in questo minuto, sta aiutando, però i paletti li hanno messi, perché veramente è un mondo che dà fastidio a qualcuno, perché ci arrangiamo, e questo arrangiarsi ha fatto sì che hanno fatto un minestrone, questo lo dico io, talmente grande, dove hanno messo dentro di tutto, ed è scoppiata la pentola, e non tornerà più la pentola che c'era una volta, quella fatta del volontariato di prima linea, quello che lavorava veramente. Poi hanno messo dentro il concerto con la Sagretta, la grande associazione, con delle associazioni che non c'entrano niente, ma le Proloco che fanno una difficoltà se politicamente non sono vicine a qualcuno. Guardate, veramente in passato è successo di tutto e di più, anche le Proloco nessuno racconta mai niente, perché bisogna sempre mettere la polvere sotto il tappeto come facciamo. Io spero veramente, siccome stiamo parlando di volontariato, Presidente, la prego veramente di capire che ci sono tantissime brave persone che continuamente cercano di dare il proprio aiuto, di snellire, di aiutare queste associazioni, perché se diventano diversamente giovani poi fra poco spariscono, è quello il grande problema. Forse non vogliono far arrivare i giovani perché vogliono che spariscano e che rimangano in piedi solo quelle che deciderà qualcuno. Questa è la verità, credete alla Mirella. Guardate i vigili del fuoco, l'importanza di queste persone, veramente della qualifica, della preparazione. Poi hanno fatto protezione civile, ha messo dentro tutto e di più, e i vigili del fuoco non avevano neanche tutte, fra poco, e le divise. Capite che qualcuno sta lavorando non male, peggio lo dico io, non lo deve dire lei Presidente, lo dico io perché mi viene dal cuore, perché li ho visti, li ho anche premiati in Piazza dei Signori, perché meritano e sono bravissimi. Se non ce li avessimo, guai, quelli sono le persone che dovrebbero gestire anche un mondo del volontariato, ve lo dico io, quelli sono anche avvicinare i giovani, una difficoltà enorme. Io avevo un ragazzo, non so quante difficoltà per farlo avvicinare, e allora Presidente io la prego di sentire questo accorato aiuto che le fa la Mirella a nome di tante associazioni per bene che ospitano, che si sentono escluse, isolate, nonostante appartengono a questo registro unico, come l'ha spiegato benissimo lei, che qualcuno ha deciso di fare, ma cambia il direttore dell'orchestra, ma l'orchestra è sempre quella, purtroppo, Presidente. Grazie al Presidente Elisa Corà, Presidente CSV Belluno Treviso, Centro Servizi per il Volontariato. Avete capito che questo la dice lunga, perché uno a casa, se non spiegava, pensava che i servizi al volontariato fossero diversi. C'è un servizio alle persone che, avete capito, non c'è, è un'altra cosa. Un'altra telefonata, chi abbiamo? Pronto? Pronto? Ciao Mirella, sono Anna Maria di Cavallino. Ciao Anna Maria, ciao cara, prego. Tante volte, perché sei fortissima, la tua trasmissione è forte e anche i tuoi ospiti. Io ti ho telefonato l'ultima volta, c'era l'avvocato Pavanetto e un delegato della Lega.
Adesso ho sentito la signora che diceva che ha pagato 40 euro perché si presa l'originale. Ha ragione quella signora, perché anche il delegato della Lega ha detto che a mal di cuore ha dovuto pagare praticamente 9-10 euro a scatola. Noi che prendiamo anziani, prendiamo 14, abbiamo tante patologie, prendiamo 14 medicine al giorno, alla fine se vuoi l'originale vai a 400-450, senza tutte le visite che dobbiamo fare privatamente e senza tutti i parafarmaci che non puoi scaricare. Poi vedo nella trasmissione a zona bianca che si sono aumentati questi politici senza ritegno proprio, si sono aumentati i guardi. Io ho fatto la lettera, se ti ricordi, che abbiamo parlato con l'avvocato Pavanito, ancora 3 anni fa. Poi sono andata dalla sindaca nostra, Pia Cavallino, e praticamente mi ha fatto fare un'altra lettera, ha detto la mandiamo all'assessore Lorenzin. È passato più di un anno e praticamente niente, nessuna risposta dal governatore Zaia, che dice che sia la miglior sanità del mondo, però io vedo sempre più la gente senza denti in bocca. Ho trovato una mia amica. Forse se te avevi un vigneto magari avrei risposto di più volentieri, peccato che non hai il vigneto. Allora ti ringrazio Anna Maria, poi ti chiamo che vediamo come andrà questa storia, perché è una storia assurda. Io però mi ricordo che ho avuto un ospite dove che ha detto ha spiegato che il farmaco generico è uguale a quello tradizionale, che funziona lo stesso. Riviterò ancora per capire veramente bene se è vero o se non è vero, perché ho sentito anche Nadia che diceva non è la stessa cosa. Allora cerchiamo di sentire gli addetti ai lavori, perché non è che possiamo inventarci, dare risposte a tutti se non conosciamo la realtà. Però lo inviterò, ve lo prometto, per capire veramente se questi farmaci generici hanno la stessa funzione e sono lo stesso prodotto. Ve lo prometto, ne riparleremo ancora perché meritate delle risposte. Grazie a Elisa Corà, grazie a voi. Pubblicità. Arrivederci. Posto. Brava sindaca. Taglio del nastro sotto una pioggia battente per la rotatoria sulla Cadore Mare a Codogné, un intervento da 550.000 euro finanziati da Comune, Provincia e Piave Servizi, necessario per migliorare la viabilità di quell'arteria. È un'opera che risolve un buco nero di viabilità veramente molto pericoloso. La rotatoria a 5 braccia permette la messa in sicurezza anche di via Giulio Cesare e via Petrarca, dove a breve verrà inaugurato un nuovo innesto alla provinciale. Parallelamente alla rotonda sono stati realizzati una pista ciclopedonale e un nuovo impianto di illuminazione. Un'opera che ha visto la luce in un momento particolarmente difficile, prima con la pandemia, poi con i rincari delle materie prime. L'opera è leggermente aumentata, infatti abbiamo dovuto fare una piccola variante, però siamo riusciti a aggiudicarci un bando di progettazione che ha finanziato effettivamente i costi della progettazione dell'opera per circa 30.000 euro. Inizia a concretizzarsi il bando provinciale viabilità 2019-2020, spiega con orgoglio il presidente Marcon. Che ha visto la provincia concorrere a risolvere 60 problemi sulla viabilità provinciale, mettendoci 7 milioni e mezzo. Abbiamo finanziato tutti gli interventi che sono stati chiesti dalle amministrazioni comunali. È fondamentale investire sulla sicurezza stradale. L'opera inaugurata oggi è un nuovo tassello in questa direzione che dimostra quale sia l'impegno per rendere più sicure e più adeguate le nostre strade. Ma è altrettanto fondamentale che si prosegua anche nel sostenere una formazione culturale in questo senso. Non sempre sono le strade ad essere pericolose, ma siamo noi che le percorriamo a farle tali. Pensiamo che quasi la metà degli incidenti avviene per disattenzione. Le parole del presidente del Veneto, Luca Zaia. Per il presidente della Regione Veneto, la rotonda di Vaglio di Roncade sorge in uno dei punti neri della viabilità della Marca. È stata una delle opere per la quale il sindaco Pieranna Zottarelli si è più battuto. Alla fine i soldi sono stati trovati, 4,7 milioni di euro. I lavori eseguiti in tempi record. La rotatoria risolve uno degli snodi più caldi della Treviso Mare.
qui ci sono stati degli incidenti anche mortali e quello che è il nostro obiettivo è l'incidente zero, feriti zero, morti ovviamente zero. E quindi con questa nuova rotatoria, con gli ampliamenti che ne sono seguiti, con i monitoraggi che andremo a fare fino a che non si ultimino i lavori, in modo da apportare eventuali correttivi, vogliamo garantire la sicurezza di tutti coloro che circolano in strada. Occasione ghiotta la festa di oggi per tornare sulla via del mare, questa volta con tempi e cifre già stabiliti. Di fatto stiamo definendo tutte le procedure burocratiche per l'aggiudicazione definitiva. Ogni volta che ci sarà l'aggiudicazione definitiva, il passo successivo sarà la firma della convenzione. Nel momento in cui avremo la firma della convenzione avremo un concessionario che realizzerà e gestirà la via del mare. Allora a quel punto io ho già detto a tutti i sindaci state tranquilli, perché nel momento in cui ci saranno tutte le condizioni apriremo il tavolo per la discussione. Sono quasi 200 milioni di euro di opera, verrà realizzata in 36 mesi, quindi in 3 anni avremo l'opera realizzata, un pedaggio di 2,40 euro per tutto il tratto per i veicoli leggeri e 4 euro per i pesanti, ma ricordiamoci i comuni residenti, cioè i residenti dei comuni attraversati non pagano nulla. Il progetto definitivo, chiarisce De Berti, sarà da realizzare insieme, nulla sarà calato sulla testa dei primi cittadini. Ad oggi esiste solo un tracciato, 18 km e 600 metri, ai quali, auspica la Regione, dovrà aggiungersi un nuovo progetto per risolvere il nodo tra la rotonda Frova di Jesolo e Cavallino Treporti. Esenzione al pagamento per 2 anni per i comuni di Treviso, Silea, San Biagio di Callalta e Monastier. Allora vi presento subito le 2 gradite ospiti. Abbiamo da Codognè Lisa Tomasella, sindaco di Codognè, primo mandato Lega. Abbiamo da Padova la dottoressa Mariana Martini, psicologa del traffico, visto che è un momento dove veramente i psicologi sono richiestissimi in tutti i settori, perché veramente stiamo andando fuori di testa, ve lo dico io, dottoressa Martini, siamo nella confusione totale, specialmente nelle strade, non riusciamo più a capire niente, una segnaletica da brivido, non riesci a capire se all'ultimo istante 100.000 cartelli, ma vogliono capire. E poi vorrei che vediamo se riusciamo a trovare anche il servizio di Oderzo, la sindaca che ha messo tutte queste stellette nelle strade, non so se l'ha visto, ecco, poi glielo faccio vedere perché è importantissimo capire se funziona così oppure se non funziona, perché uno arriva e dice dove sono? In paradiso, cioè non si riesce, stelle, strisce, ecco, grazie di essere qui. Allora partirei proprio col sindaco di Codognè Lisa Tomasella, che ringrazio sempre per la sua pacatezza, per come spiega, ecco, è una Lega diversa, ecco, quando ho ospite lei vedo una Lega diversa, e anche suo marito e altri, non tanti ma li ho per fortuna, ecco, per far capire che bisogna spiegare bene le cose, perché veramente siamo in stato confusionale, soldi sempre meno, problemi quando esci di casa, lavori che non riesci a capire perché nessuno spiega a cosa servono. Ecco, il cittadino che viene poco coinvolto. Cosa dice, sindaco? Questo è un ruolo importante. Intanto buongiorno a tutti e grazie per l'invito. È sempre un piacere essere qua. Confermo, in questo momento noi siamo in seria difficoltà perché, a differenza di qualche anno fa, i finanziamenti di fatto ci sarebbero, i fondi ci sarebbero, però c'è un insieme normativo che ci obbliga a determinate procedure che crea veramente lungaggini e complicazioni per realizzare poi quelle opere che sono fondamentali o per offrire quei servizi che sono fondamentali per i nostri cittadini. Io comprendo molto bene il problema degli altri colleghi sindaci che abbiamo sentito anche prima. La viabilità è uno di questi. Tutti noi desideriamo arrivare a un tasso di, come dire, mortalità zero sulle nostre strade. Avremo anche le risorse per farlo, purtroppo però la burocrazia è lunghissima e in questo momento con i prezzi ballerini dei cantieri vi garantisco che inseguire la progettazione e poi la messa a bando dell'opera porta via almeno un anno e mezzo. Con prezzi così ballerini noi arriviamo poi a fare la gara per l'aggiudicazione dell'impresa che può realizzare i lavori con mesi di ritardo rispetto all'evoluzione del mercato economico dei prezzi. Quindi otteniamo poi il risultato che le aziende non partecipano alle gare vanno deserte e noi non riusciamo a portare a termine le opere che sono fondamentali per il nostro territorio, ma così anche per i servizi. Nei servizi è ancora peggio forse perché mancano tantissime professionalità
Io sono molto sensibile a ciò che è il sociale, sono tenuta appunto come delega il sociale. La pandemia ha sconvolto le nostre famiglie, noi abbiamo bisogno di educatori che vanno anche nelle case, quindi l'educativa domiciliare, e che assista le nostre famiglie e soprattutto i nostri ragazzi, perché è aumentato ad esempio il tasso di ragazzini che non vanno a scuola per tante ragioni, ma non vanno a scuola e non hanno 18 anni, c'è l'obbligo di andare a scuola. Uno strumento che potrebbe risolvere questa problematica è appunto l'educativa domiciliare, o anche i centri estivi, o anche tanti altri strumenti che potremo utilizzare per affiancarli ai nostri ragazzi, ma mancano le persone che siano formate, quindi gli educatori. Non se ne parla poi di questo problema che è anche la carenza di OSS, che tutti ormai conosciamo. I nostri anziani magari vengono dimessi dagli ospedali, c'è bisogno di continuare la terapia a casa, però ci vogliono persone formate che siano capaci di seguire i nostri anziani a casa. Non possiamo sempre scaricare tutto sulle spalle delle famiglie, ma assistenti sociosanitari ce ne sono pochissime, quindi è veramente un problema grosso quello che stiamo vivendo in questo momento. Forse, Sindaco, non è una guerra dei fragili, purtroppo queste battaglie che stanno cercando di fare, di dire, di spiegare, ma è difficile vincere questa guerra perché sono tanti, danno dei numeri impressionanti e perciò vengono isolati, lasciati soli, senza servizi. Quando io all'inizio ho aperto con la Presidente Corà servizi del volontariato, uno si aspetta un servizio del volontariato, no una cosa tecnica che non porta a niente, perché il nome è questo, servizio del volontariato. Allora non ci siamo proprio, prima perché hanno fatto un minestrone, non riusciamo neanche più a capire chi siamo e cosa facciamo. Secondo, non ci conosciamo, e terzo, non riusciamo ad arrivare alle fragilità, perché non ci arriviamo, perché c'è la privacy, perché non sappiamo chi sono. Ecco, anche qua qualcosa deve cambiare e voi dovete farlo, perché siete i sindaci, gli unici che hanno fatto rete, Sindaco, perché vi siete uniti, avete capito l'importanza, la sensibilità perché siete giovani, avete famiglie, sapete di cosa si parla, però le risposte, ma se la coperta per voi è sempre corta, come fate a dare risposte anche voi? Allora arriviamo alle rotonde, perfetto la rotonda, ma poi quando arrivi alla rotonda è perfetta, non capisci più dove sei perché c'è una segnaletica che fa impazzire. Allora per cortesia, se fate le nuove rotonde, cercate prima di capire che segnaletica metterete, quando che si arriva si capisce dove si deve andare e dove si è arrivati. Abbiamo Antonio da Padova, vai Antonio. Buongiorno Mirella e buongiorno anche agli ospiti. Difatti io, Mirella, per colpa delle segnaletiche sono rimasto bloccato nel Veneto perché venne a fare le ferie in Veneto e poi dopo non avendo più per tornare a casa sono rimasto qua nel Veneto, è già 40 anni che sono qua nel Veneto, forse perché non avevo le segnaletiche che mi condonavano, perché dicono tutte le strade vanno a Roma. Guarda Mirella, mi scappa da ridere perché guarda, bisogna anche mettermi a ridere. Sì. Io ho visto Zaia, poveretto, che è preoccupato per l'ambiente, per questo disastro che è successo a Brunico. Oh Madonna. Antonio? Sì, pronto. Vai, veloce. Sì, bene. Allora, disastro a Brunico. A Brunico c'era il disastro, ma ho sentito dire il sindaco che praticamente c'era la terra infuocata a Brunico. Dopo venne quel famoso uragano che ha fatto disastri con grandine. Io vorrei dire al signor Zaia che il Veneto come cementificazione è il primo in Italia, forse anche il primo in Europa, addirittura vuol fare anche la pista del bob, per il bob vuol fare, cioè, Mirella, te vedi, noi costruiamo, cementiamo e poi ci piangiamo addosso quando capitano queste robe qua. Adesso sti danni qua chi è che li paga? Li paga il cittadino. Allora, voi costruite magari per favorire lobby di certa gente, però i danni li paga il cittadino.
Buongiorno e grazie Mirella. Buongiorno. Grazie Antonio, allora diamo la parola anche alla dottoressa Elena Vecchioni che ringrazio, no scusate non è la dottoressa Vecchioni, è la dottoressa Mariana Martini, la Vecchioni verrà dopo, perché ha sempre spiegato molto bene. Ecco, io inviterei veramente i sindaci a prendere proprio nella giunta quando si riuniscono, ecco, a consultarsi con questi esperti che abbiamo, perché loro hanno le idee chiare su quello che si può fare, come si deve fare. Non a caso hanno preso la laurea in questo, hanno studiato questo, però le vediamo poco. Io è la prima che veramente ho l'onore di ospitare e non penso ce ne siano molte, e se ci sono le tengono nascoste, perché quasi sempre i sindaci si tengono l'urbanistica, si tengono queste cose qua. Allora dottoressa, cosa ci racconta? Abbiamo ragione noi sulle rotonde, che c'è una segnaletica pazzesca, che in certi casi veramente non capiamo perché le hanno fatte, con delle code pazzesche. Ecco, ci racconti un po' com'è la situazione attuale. Lei è da Padova, però capisce bene che tutto il mondo è paese. Certo, intanto buongiorno e grazie per avermi rinnovato l'invito alla vostra trasmissione, che è sempre molto interessante. Allora, avete toccato dei temi importantissimi. Intanto la figura dello psicologo del traffico, che purtroppo in Italia non è ancora così diffusa, non viene tenuta in considerazione, come ben sottolineava lei adesso, nella progettazione, nell'ideazione, nell'organizzazione di determinate infrastrutture. E tra queste le rotonde, che seppur funzionali in alcuni contesti vengono in un certo senso annullate da una segnaletica errata. Proprio lo scorso weekend ragionavo su questo, tornando a Padova, vedevo Padova 64 chilometri, Padova 67, Padova 70, ma come? Mi sto avvicinando e i chilometri aumentano. Se adesso il signor Antonio ha fatto una battuta, però se la gente del luogo si sa orientare, per una persona che viene da fuori, per uno straniero, questo è un problema enorme, perché si fa affidamento sulla segnaletica, si dovrebbe fare affidamento sulla segnaletica se fosse affidabile, quindi sicuramente questo è importantissimo. Come è importante attenzionare anche quello che circonda l'ambiente strada. Adesso non ho presente il caso specifico di Oderzo. Ma glielo faccio vedere adesso, lo cerchiamo perché è recentissimo. Prego. Ecco, perché non sono rari i casi di segnaletica a bordo strada, pubblicità ad esempio, cartelloni pubblicitari fastidiosi che vanno ad attirare l'attenzione del conducente distraendolo dall'ambiente strada. Io ho in mente, vicino a casa mia c'è una farmacia che ha messo un enorme cartello luminoso e di sera è deleterio per chi guida, perché viene attirato per istinto da qualcosa di diverso, che però appunto toglie l'attenzione dal sistema strada. Per cui anche non so, le segnaletiche in autostrada, è bene dire al conducente che c'è la colonnina SOS, ma serve davvero comunicarlo su pannelli luminosi con la frequenza con cui viene fatto, o dare informazioni non pertinenti alla tratta di viaggio? Perché comunque la nostra attenzione viene attratta e la distogliamo inevitabilmente dalla strada. Un ultimo appunto, se mi permette, che vorrei fare è sulla questa utopia delle vittime zero. Sarebbe bellissimo non avere più vittime di incidenti stradali, di incidenti sul lavoro, ma non è possibile, perché comunque per quanto noi possiamo adoperarci c'è sempre una parte che riguarda ad esempio la fatalità, il malessere in auto, e varie situazioni che non dipendono né dal singolo né dalle infrastrutture né da chi si adopera, diciamo, per mettere in sicurezza le strade. Quindi cerchiamo intanto di ridurre il rischio di incidenti stradali e le vittime sulla strada. Poi, se sarà possibile, arriveremo a un rischio zero. Ma porci come primo obiettivo quello diventa utopico e quindi frustrante, perché non è possibile nell'immediato. E questo provoca poi un mollare, un lasciare andare, un gettare la spugna.
Allora sentiamo come commenta il sindaco Tomasella, che è molto attento, ecco, che ha una sensibilità per migliorare anche dove vive, con i suoi concittadini, con le persone, dare una qualità migliore di vita. Non è sempre facile, però abbiamo anche delle persone che possono aiutare, o sbaglio, sindaco Tomasella? Per fortuna sì, ci sono persone che riescono a dare una mano, però intanto che vi ascoltavo mi sono venute in mente due riflessioni, due interventi che vorrei così proporvi al tavolo. Sono forse problemi importanti, però intanto li enuncio, che potrebbero essere sempre utili. Il primo è, stavamo ragionando sul mondo del volontariato. Il mondo del volontariato però in queste ultime tornate di cambiamenti, di riforme normative, è stato sempre più paragonato a quello che è il mondo imprenditoriale. Quindi anche gli adempimenti burocratici che le associazioni devono adempiere per non risultare, come dire, illecite all'interno del mondo istituzionale e dei rapporti con le istituzioni è molto pesante. I volontari ormai sono quasi equiparati a dei lavoratori. Quindi anche per il presidente di un'associazione e per i volontari stessi noi li stiamo caricando di responsabilità non da poco, e questo ovviamente è deleterio, allontana le persone dal mondo del volontariato. E questo è un problema, cioè quello di bisognerebbe tornare a concepire il volontario come una persona che presta il suo tempo, la sua buona volontà a favore della comunità. Ovvio che c'è tutto un problema di assicurazione, responsabilità civile, responsabilità verso terzi e quant'altro. Però non lo si può certo paragonare quasi a un'attività imprenditoriale, quello che fa il volontario. Però è qui, e questa è la strada secondo me che stiamo intraprendendo invece a livello normativo, e questo è molto grave. L'altro è un riferimento sulla responsabilità che però è in capo a ognuno di noi amministratori, noi sindaci, ma ogni cittadino che vive appunto all'interno dell'Italia. Le responsabilità, cioè il timore che se io faccio qualcosa poi mi si ritorce contro, se dovesse succedere qualcosa, un incidente, una disgrazia, un fatto nefasto, mi si ritorce contro e quindi magari ci rimetto anche io in prima persona. Questo è un altro aspetto su cui è doveroso riflettere, perché noi sindaci ci stiamo assumendo tante responsabilità e secondo me chi vuole portare l'aiuto all'interno della comunità deve essere una persona forte che si rende conto della responsabilità che si assume, perché non è una passeggiata questa, però c'è bisogno di un punto di riferimento per le comunità. D'altra parte però abbiamo anche persone che invece occupano dei posti di rilievo dove dovrebbero assumersi delle responsabilità, ma è più facile a volte nascondersi dietro appunto la burocrazia, la privacy, o anche semplicemente questa segnaletica che voi parlavate sulle strade, inconcepibile, veramente difficile da comprendere, ma perché? Perché dietro c'è tutto un ragionamento di scrollarsi di dosso le responsabilità, magari mettendo quel cartello, quella segnaletica in più, o autorizzando quel cartello, quella segnaletica in più, che di fatto chi l'ha autorizzata si scrolla un po' di dosso eventuali responsabilità, ma per chi lo deve vivere quell'ambiente diventa veramente complicato. Però è la normativa però che ci porta secondo me a questa impasse. Sì, ma se la normativa è sbagliata, sindaco Tomasella, mi scusi, se la normativa è sbagliata va cambiata, perché rischi veramente di fare del male alle persone. Perciò questo deve essere il primo punto. Allora, visto che vi siete uniti, cercate di portare avanti quello che interessa il cittadino, perché siete gli unici che lo fa. Guardate che non c'è niente, la provincia non esiste ancora, tanto è vero che il prossimo anno andremo a votare il nuovo presidente con le preferenze. Perciò lasciamo perdere le province. In regione non ci arrivi, perché non ci arrivi, avete sentito anche le telefonate che abbiamo ricevuto questa mattina, perciò l'unico punto, l'unico riferimento siete voi sindaci, siete voi che avete questa patata bollente e sappiamo che quanto difficoltà fate anche a farvi ascoltare, perché non è che avete tutto questo, cioè a parole sì, ma a fatti poi non siete tanto ascoltati. Perché? Perché portate avanti le istanze del cittadino, del territorio, i servizi
servizi che avete bisogno, ma non capite che il business è da un'altra parte, non è quello di aiutare il sindaco che ha le idee chiare su quello che vorrebbe fare, non tutti ma in buona parte, nel proprio territorio, le esigenze che ha, quello che veramente serve, perché non a tutti servono le stesse cose, diciamoci la verità. Allora cerchiamo di capire che fate sempre più squadra perché avete l'opinione pubblica dalla vostra parte. Detto questo, andiamo a vedere quello che riguarda anche l'altra ospite, la dottoressa Marianna Martini, psicologa del traffico, che è un onore averla ospite. Andiamo a vedere Via del Mare, sindaci, ok, andiamo a sentire. Lei pensi alla mia preoccupazione da sindaco che vede l'innesto tra la tangenziale di Treviso, quindi la SR53, e come punto di passaggio poi alla Treviso Mare, perché la Treviso Mare inizia a Silea, provi a immaginare solo il cambiamento logistico lungo la Treviso Mare. Silea, comune tra i più congestionati dal traffico, è il sindaco Rossella Cendron a chiedere una prima verifica di impatto ambientale. Parla per la Via del Mare di progetto anacronistico, un comune che presto avrà a che fare con un impatto importante tra l'arrivo del polo logistico Amazon e l'imminente apertura del polo Marchiol. È una strada che abbiamo pagato ben 2 volte, prima con la tassazione, e adesso se andrà imposto un pedaggio la ripagheremo 2 volte. Perché i cittadini devono pagare 2 volte una strada? Sui costi il sindaco Valentina Pillon a San Biagio di Callalta si sofferma. Chiederemo un confronto con la regione, dice. Ad oggi il suo comune sarebbe esentato dal pagamento del pedaggio, ma solo per 2 anni. Che per i comuni interessati non vi sia il pedaggio, visto che anche San Biagio di Callalta per un breve tratto però sarà interessato direttamente. Pillon si dice comunque favorevole all'infrastruttura. Perché abbiamo visto che anche in questi primi mesi estivi ci sono stati numerosi incidenti, quindi è assolutamente auspicabile procedere in questo senso. Diverse le perplessità anche per il sindaco di Meolo, Daniele Pavan, comune che registra 10.000 transiti al giorno sulla Treviso Mare solo nel periodo autunnale. La preoccupazione che noi abbiamo in particolare per quanto riguarda tutta la gestione dei traffici indiretti che un casello, una barriera d'accesso nel nostro territorio provocherebbe inevitabilmente. Noi siamo un attimino preoccupati, ma allo stesso tempo anche fiduciosi, perché io col governatore Zaia ho già avuto modo di incontrarmi in più occasioni per parlare di questo, e in sede di aggiudicazione definitiva avremo comunque l'opportunità di valutare attentamente l'intervento. Allora, dottoressa Martini, come commentiamo? Sicuramente si tratta di un contesto ampio, nel senso che voi dicevate giustamente se la normativa non funziona va cambiata. Io capisco le difficoltà del sindaco davanti a una nazione che non è così semplice. Ecco perché diventa importante fare rete, perché spesso come cittadini ci lamentiamo e basta. E non diventiamo proattivi. D'altra parte, come giustamente appunto ci ricordava il sindaco, c'è una questione di responsabilità che non tutti hanno la sensibilità e l'attenzione di prendersi, anche se ricoprono una carica che dovrebbe portare con sé. Anche perché li paghiamo noi, mi scusi dottoressa, guardi che sono pagati queste persone per prendersi la responsabilità. Altro che storie, sono pagati per quello, prego. Sì, però sappiamo bene che a tutti i livelli c'è chi diciamo sta dietro una scrivania e chi poi la strada la vive. Ecco perché diventa importante fare rete, diventa importante sentire i sindaci anche di paesi, ad esempio nel video si parlava di San Biagio, che sono un po' limitrofi, spesso vengono dimenticati. Invece diventa fondamentale sentire la voce di tutti, i problemi di tutti per risolverli al minimo, perché se no guardiamo sempre un po' le grandi aree, le grandi sfere e non teniamo conto poi dei cittadini che spesso sono quelli che pagano le conseguenze. D'altro canto il cittadino deve imparare a far presente i problemi, le difficoltà in modo proattivo, quindi non soltanto con la lamentela, non soltanto con la lamentela social come purtroppo spesso accade in questo periodo, ma attraverso i giusti canali e i giusti modi anche questo fa parte dell'educazione di cui parlavamo all'inizio.
Allora, siccome non ci facciamo mancare niente, adesso le faccio vedere questo servizio di Oderzo con la sindaca Scardellato e anche l'opposizione, abbiamo tutti e due i servizi per capire se è vero o non è vero, perché siamo nella confusione totale perché non sappiamo queste regole. Andiamo a vedere il primo servizio. Un vero tappeto di stelle, siamo in via Mazzini a Oderzo, dove in 2 giorni ne sono state disegnate sulla strada numerose, anche in prossimità dello stop. Le foto scattate da alcuni cittadini sono finite sui social con tanto di commenti. Molti si interrogano sull'utilità di questa iniziativa, anche i residenti sembrano perplessi. No, non le capisco e basta, non riesco a capire il motivo. Non solo. Qua non so dov'è il passaggio pedonale, io sono abituato a vedere le strisce, e qua hanno coperto tutto e qualcuno si chiede dove sono le strisce. Non riesco a capire che segnaletica orizzontale sia. No. Infatti volevo chiederlo a lei. Ieri una persona passando ha detto che hanno ripreso una parte del gonfalone di Oderzo, perché nel gonfalone di Oderzo ci sono 2 stelle a 6 punte, però non saprei dirle di più. Ma le piacciono? Se mi piacciono, devo essere sincero, no. Una voce fuori dal coro. È una cosa originale. Le piace? Sì, come novità, sì. Consiglieri di opposizione all'attacco. La cosa che ci lascia basiti è il significato di queste stelline messe a terra. Sappiamo benissimo che la segnaletica orizzontale è normata da un codice della strada molto preciso e molto chiaro, che non dà scampo a interpretazioni diverse. Presto le opposizioni presenteranno all'amministrazione comunale un esposto. Oltretutto, ha spiegato il consigliere del Movimento 5 Stelle, per poter usare simboli diversi che non siano quelli del codice, bisogna chiedere autorizzazione al Ministero dei Lavori Pubblici. E se non c'è l'autorizzazione ad aver fatto, diciamo, questa decorazione, la chiamo io, quindi non si tratta di una facciata, ricordo bene, si tratta di una segnaletica orizzontale normata in maniera chiara e specifica dal codice della strada. Se così non fosse, il Comune sarà obbligato a ripristinare l'area in maniera diversa, naturalmente togliendo quelle stelle, e si prospetta anche un danno erariale, perché lì sono stati spesi dei soldi pubblici e quindi ci vuole una giustificazione rispetto a quella che è stata la spesa. La motivazione è quella di creare all'interno di una città e in una anche particolarmente facile da vivere come la nostra, di creare delle aree dove sia più piacevole vivere all'aperto e insieme, dove possa riunirsi la collettività. Le stelline disegnate alla fine di via Mazzini è la terza parte di un progetto, ha spiegato la sindaca Scardellato, presentato già alla comunità, non solo. Tra l'altro il video della professore di questa illustrazione è ancora su YouTube, quindi la spiegazione, la illustrazione degli interventi era nota da tempo. Aree dove continua non vorremmo lasciare il predominio dell'auto. L'esempio è il ponte del Gattolè, dove è stato ricavato uno spazio vivibile, ma anche l'intervento in Piazzale Europa è da evidenziare, continua la Scardellato, trasformato in un polmone verde. Le stelline sono il terzo intervento, una zona promiscua dove la precedenza ce l'hanno i pedoni, poi i ciclisti e infine le auto. L'auto deve passare, ma il limite è di 20, può passare, dice, ma pianissimo, quindi lo scopo è far andare piano la macchina e queste stelline e queste pavimentazioni particolari servono a rendere evidente che quella è un'area di uso promiscuo e che quindi la macchina deve andare molto piano. Sulla questione sollevata dalle opposizioni, che qualsiasi segnaletica deve essere autorizzata dal Ministero dei Lavori Pubblici, questa è una cosa tecnica che verrà verificata, non lo so, la professoressa Viganò mi ha detto che è stata fatta in altre parti d'Italia, cioè non siamo noi gli unici sperimentatori, e l'ha già fatta altrove e quindi adesso verificherò. Abbiamo Giusy in linea, vai Giusy. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Tutte le mattine qua, va bene. Allora chiedo al sindaco, io sono da Roncade e a San Cipriano è una frazione di Roncade. Il cartello è scritto San Cipriano, comune di Roncade. A Biancade, il comune è a Roncade, e scrive Biancade, comune di Roncade. Ma non possono correggere questi cartelli. Ho chiesto una volta a un vigile, ma perché fate tutto alla rovescia? Il comune è a Roncade, Biancade e San Cipriano è una frazione di Roncade.
Ma signora, li hanno fatti così. Allora bisogna che vada dal sindaco a domandargli se fa un piacere cambiare i cartelli, perché noi altri sappiamo come che sia storia. Però qui che viene da fuori, il comune pensa che sia a San Cipriano o Biancade, invece il comune è Roncade di tutti e due i paesi. Ma perché fanno queste cose qua? Da anni. E andando a Motta sindaco aumentano sempre di più i chilometri. Trovi adesso, mettiamo 52 o 22, il prossimo è 23 o 24. Ma chi è che deve vedere queste cose qua? Ma uno che viene da fuori, ma si fa una confusione da matti, non capisco. Cosa aspettano? Cosa aspettano per correggere? Vi ringrazio. Abbiamo sentito anche Giusy, che poi risponderemo. Per adesso vorrei capire con la dottoressa Martini, ecco, queste stelle, quella non è una questione se piacciono o non piacciono, quella è una questione di sicurezza del cittadino. Cosa ne pensa dottoressa Martini? E cosa ci dice? No? Cosa ne pensa? Cosa prevede la legge? Sicuramente, come già veniva anticipato, la segnaletica orizzontale, ma come anche quella verticale, non è a piacere o non è a sentimento, ma è normata, per cui le stelle non sono presenti nel codice stradale. Dal punto di vista psicologico diventano estremamente deleterie, perché noi funzioniamo per scorciatoie cognitive, nel senso che banalmente non riusciamo a tenere traccia di tutte le informazioni che ci arrivano dall'esterno, per cui facciamo una selezione. Quando ci troviamo su strada, la selezione viene fatta sulle informazioni che noi apprendiamo da scuola guida, dall'esperienza di guida, eccetera. A primo impatto mi viene in mente l'immagine specifica dello stop. Le stelline distraggono enormemente dalla scritta fondamentale, perché lo stop non è una segnaletica così, non è una segnaletica da ridere, è un qualcosa di fondamentale per la sicurezza stradale. Che poi venga detto che distraendo permettono di rallentare la corsa perché veniamo attirati da qualcos'altro, ecco che però torniamo al discorso di prima della pubblicità a bordo strada. Il fatto che ci distragga non è solo nel momento in cui noi le vediamo, ma il nostro cervello rimane ancorato a questa informazione che non abbiamo in database e si chiama distorsione cognitiva o distrattore cognitivo. Per cui noi, anche se procediamo, rimaniamo a pensare di dire: ma cosa vorrà dire? Cosa avrà voluto dire quel disegno? Perché l'hanno messo lì? Se poi pensiamo al passaggio pedonale, va completamente a sparire in questo contesto. Quindi io capisco il voler abbellire l'area, il voler far vivere bene. Veniva sottolineato come i cittadini fossero stati informati di questa iniziativa e l'avessero in un certo senso anche approvata. Però dobbiamo pensare che il territorio, in questo caso di Oderzo, non è vissuto solo da chi abita in quel luogo. Ci sono turisti, ci sono persone che si spostano per lavoro, ci sono stranieri, per cui la nostra deve essere una comunicazione semplice, lineare, che arrivi a tutti, al bambino come all'anziano, perché un bambino sicuramente verrà attirato più dalle stelle che dalla scritta stop o dalle strisce pedonali, e ne andrà della sua sicurezza, perché io mi immagino già un bambino che si mette a saltellare da una stellina all'altra non rendendosi conto che sta attraversando una strada e quindi del pericolo che sta andando. Allora, la prima cosa, io che ci vedo poco, dottoressa Martini, io che ci vedo poco, la prima cosa che ho visto, quando ho visto le stellini, ho pensato: adesso dove vado in questo momento? Da che parte devo andare? Ecco, già la confusione, come arrivo, che vedo stare adesso, cosa faccio, come mi muovo, e già là la dice tutta. Però sentire un sindaco che dice, in questo caso la sindaca Cardellato, la dirigente ha detto che l'hanno fatto in altre parti, verificherò. Ma la verifica va fatta prima, non è perché qualcuno l'ha fatta che sia dovuto e che si possa fare. Prima si verifica e dopo si fa, poi si fa a dire adesso verificherò. Sindaco Tomasella, come commenta? Io non voglio, per carità, fare critiche, ma siccome stiamo parlando di sicurezza che riguarda tutti, come dice giustamente la dottoressa Martini, non solo quello che abita in quel luogo, ma chiunque, visto che anche Oderzo è una città come tanti paesi, anche come il suo, dove la gente arriva perché abbiamo la chiesa, abbiamo qualcosa
cosa che attira, non va bene, non va bene, no? Soprattutto se, come dice la dottoressa Martini, non sono previste nel codice della strada. Allora faccio perché sono il sindaco, posso far tutto, ma che discorsi sono? Prego, sindaco Tomasella. Allora, io ragiono come, conoscendo la mia comunità, un intervento così importante, così impattante, come minimo appunto va condiviso con la comunità. Però devo dire che io personalmente nasco come storica dell'arte, quindi forse qui sono anche un po' presa in causa per via un po' dell'estetica, no? Che parlavamo, è bello, ci piace, rende uno spazio più piacevole. Allora, ci vuole però un po' di senso di causa, un senso di cognizione. Personalmente io conosco anche quella zona di Oderzo perché ho studiato Oderzo, ci sono stata anche ieri, fatalità. È una zona molto, molto stretta, molto, molto complicata. Negli ultimi 20 anni quell'area lì ha avuto diversi stravolgimenti dal punto di vista della viabilità. Personalmente, non avrei fatto le stelline in centrostrada, ma se era un'idea anche di richiamare lo stemma comunale, mi sarei limitata però alle aree, quelle pedonali, quindi eventualmente al marciapiede. Però sempre previa una relazione tecnica e magari anche un parere giuridico che mi protegga, nel senso che mi dica ok, per la sicurezza dei cittadini le stelline posso comunque piazzarle nel marciapiede, ma come diceva appunto la psicologa che abbiamo collegata, dobbiamo sempre ragionare che non c'è un utente standard che utilizza le nostre infrastrutture, ma passiamo da bambini, neonati, genitori, anziani, turisti, stranieri, quindi l'occhio di riguardo, l'attenzione affinché la comunicazione sia la più chiara possibile è doverosa. Ecco, io sinceramente non mi sarei avventurata in una soluzione così estrema, così particolare, mi sarei limitata appunto al codice della strada. Ma quello che è grave, sindaco Tomasella, quello che è grave è che non è previsto nel codice della strada. Cioè non è che tu puoi scrivere quello che vuoi sulla strada perché a te va bene, ti piace, pensi di portare una novità. È il codice della strada va rispettato. Se iniziamo anche a fare questo, già non rispettiamo la segnaletica. Pensi lei che confusione viene fuori? Se tutti i sindaci, lei domani mattina si alza e fa i cuori, perché nel mio paese piacciono i cuori, allora il cuore dà un senso di tranquillità, faccio cuori dappertutto. Ma veramente, guardate che è veramente incredibile quello che assistiamo. Abbiamo Maurizio da Arre, vai Maurizio. Ciao Mirella, buongiorno alla sindaco e buongiorno anche alla dottoressa, la psicologa. Allora Mirella, mi occorre intervenire in tuo aiuto, perché mi trovo perfettamente d'accordo con te. Allora, io dico una cosa, apro una parentesi, allora, o quella signora sindaco vive sulle stelle, ok? Oppure, non so, crede di essere Hollywood, perché solo a Hollywood trovi le stelle dedicate a ogni personaggio, attore, eccetera. Comunque, vabbè, la realtà comunque è un'altra. Sono d'accordo con te, Mirella, quando dici che bisogna rispettare le regole della strada, anche i sindaci, non sognarsi di giorno alla notte di mettere dei cuori o quello che è, ok? Ecco, allora le leggi vanno rispettate per tutti. Io da quando sono nato attraverso la strada sulle strisce pedonali, ok? Non su cuori o su stelle o su nuvole, perché quella signora lì mi pare, quella signora sindaco vive a 30 metri sopra il cielo, secondo il mio punto di vista. Comunque questa è la mia opinione e mi prendo tutte le mie responsabilità. Ecco, comunque per dare visibilità alla gente, ai cittadini, bisogna rispettare le norme del codice della strada e questo vale per tutti e anche per i sindaci soprattutto. Ciao Mirella, buona giornata e grazie. Attendo le vostre risposte. Vedi, non è questione di fare critiche, delle critiche vanno bene se sono costruttive. Quello che veramente fa specie, perché? Perché è un momento delicato per il codice della strada, perché qua non lo rispetta più nessuno. Guardate gli incidenti che abbiamo e non è perché le strade sono pericolose, non sono pericolose le strade, è perché c'è qualcuno che abusa sempre di qualcosa, o della velocità o degli incroci o dei stop. Perciò se iniziamo anche a andare oltre con queste segnaletiche, capite bene che il caos è totale. Cosa ne pensa la dottoressa Martini? Ecco, rispettare le regole, la segnaletica, il codice della strada, ma è impossibile dare a 10 all'ora, a 30 all'ora con le macchine. Ma perché mettono questi divieti? Abbiamo le macchine che non possono... Ma guardate come si ragiona, perché ormai si ragiona così, cioè non si guarda il 30, si guarda la mia macchina non
non può andare a 30, ma scherziamo, 10 all'ora, 30 all'ora nei centri, ma chi è che va? Nessuno, infatti, nessuno, e vedete gli incidenti con le vittime purtroppo che ci sono. Prego, dottoressa Martini. Questo è un problema molto delicato perché è plurimo, nel senso che da un lato abbiamo una normativa che cambia di frequente e a cui spesso non si riesce a stare dietro. Mi viene da pensare anche a una persona anziana, visto che li abbiamo citati prima, che guida, ha fatto tanti rinnovi della patente nei suoi anni di guida, appunto. Però non c'è un rinnovo che prevede una formazione anche delle normative che cambiano, e questo può essere un limite allo schema attuale dei rinnovi di patente. D'altro canto poi abbiamo sicuramente quello che viene chiamato ottimismo irrealistico, ovvero a me non succede, tanto a me l'incidente non succede, l'incidente succede agli altri. Io mi credo superiore, io mi credo intoccabile, fino a quando ovviamente non accade, dove è palese che tutti abbiamo purtroppo la stessa probabilità di rimanere vittima di un incidente. E torniamo alla segnaletica, che spesso e volentieri anche qui viene abbassata a seconda delle zone, perché è concepita questa autonomia decisionale da parte di sindaci o comunque di realtà diverse da quelle che poi fanno le leggi, di adattare ad esempio i limiti di velocità al proprio territorio. Quindi si crea un'ulteriore confusione nel cittadino che vede questa segnaletica cambiare di frequente. Ecco, quindi è una tematica veramente complessa, sommata a una bias culturale per cui noi ci troviamo a dire beh, se lo fanno gli altri lo faccio anch'io. Se io passo con un semaforo che potenzialmente è diventato rosso, invece di dire mannaggia devo rallentare, guardo lo specchietto retrovisore e dico vabbè tanto è passato anche lui, e quindi questa cosa di prendere la multa in due ci fa sentire un po' più legittimati, un po' più forti e purtroppo è un sistema che sta diventando la norma. Pensiamo ai controlli, ad esempio per le stragi del sabato sera, tutti acclamano più controlli, ma se questo avviene nell'unica sera che esco con i miei amici dove ho bevuto una birra in più, mi lamento perché mannaggia esco una sera e mi fermano. Quindi va a cambiare la percezione e diventa una confusione pazzesca. Allora andiamo a vedere anche a Vicenza questa ordinanza no tir. Andiamo a sentire, poi lo commentiamo anche col sindaco Lisa Tomasella. Ecco i primi cartelli che vietano il transito ai mezzi pesanti superiori alle 7,5 tonnellate. Dopo l'inaugurazione della bretella dell'Albera era arrivata qualche giorno fa l'ordinanza no tir, tanto attesa dai cittadini di Viale del Sole, firmata dal sindaco, che ora si concretizza anche grazie alla segnaletica verticale. Risultati che già si vedono, commentano con soddisfazione i residenti e militanti del Comitato dell'Albera, in termini di riduzione della circolazione dei tir da quando è stata aperta l'infrastruttura. Abbiamo riscontrato che da ieri c'è anche la cartellonistica, l'ordinanza era già stata emessa quando abbiamo saputo da qualche giorno e i tir sono crollati. Devo dire che adesso noi dopo 30 anni cominciamo a rivivere un po'. Quanti ne passavano qua in Viale del Sole? Sì, prima ne passavano almeno 2000 nelle 24 ore, quindi quando io al mattino aprivo la finestra la richiudevo immediatamente perché c'era un muro di automobili e camion. Adesso riusciamo a vivere come un altro quartiere. Ma il pressing del comitato, che per 30 anni si è battuto per l'apertura dell'infrastruttura, non finisce qui. Ora si chiedono i controlli all'amministrazione affinché il divieto sia rispettato e per lunedì è previsto un incontro con il sindaco Possamai. È giusto che ci siano dei controlli anche perché secondo me qualcuno ha preso un po' l'abitudine di prendere la scorciatoia.
Allora, Sindaco Tomaselli, i cittadini si muovono, crescono i comitati, però delle volte hanno ragione, non sempre, perché è giusto anche dirlo, però delle volte hanno ragione, specialmente quando si parla di ambiente, di sicurezza e di salute pubblica. Ecco, qual è che la preoccupa di più quando lei è a contatto con questi cittadini? Cosa le dicono? Cosa chiedono? Perché la sicurezza secondo me è il primo punto, perché veramente i morti non si contano più, incredibile, specialmente in bicicletta, è pericolosissimo. Prego. Sì, allora i cittadini mi chiedono particolare attenzione appunto alla viabilità. Anche noi qui abbiamo delle strade che sono magari strette e che comunicano con zone industriali, per cui c'è un passaggio, un traffico di camion e di tir importanti. Chiedono la sicurezza soprattutto per la mobilità fragile, quindi pedoni e ciclisti. Noi siamo attraversati dalla provinciale 15, la Cadore Mare, quindi una strada importante che collega i monti alle montagne, al mare. Non c'è per un certo tratto la pista ciclabile, quindi il tratto di Codogné non è coperto dalla pista ciclabile e noi sono diversi anni che stiamo dialogando con la regione, con la provincia, per trovare un'alternativa per realizzare la pista ciclabile, perché è fondamentale per diminuire il rischio di incidenti e purtroppo questa strada è segnata da tanti incidenti. Ce la stiamo mettendo tutta e proprio per trovare un finanziatore che possa costruire questa pista ciclabile. Questa è una delle cose più importanti che mi chiedono i cittadini, soprattutto interessati perché vivono in quella zona di Codogné, Cimetta, Cimavilla. Altre cose che chiedono i cittadini è la sicurezza per quanto riguarda le emissioni elettromagnetiche, perché tutti noi ormai abbiamo le antenne delle telecomunicazione. Anche a Codogné si è creato col tempo un comitato, però c'è un buonissimo rapporto con il comitato. I cittadini vanno ascoltati, vanno presi per mano e vanno accompagnati e rassicurati, quindi noi con loro stiamo cercando appunto di avere un contatto continuo per trovare le soluzioni. Ora stiamo realizzando il piano antenne, fra poco verranno anche loro coinvolti nella presentazione del piano antenne, in modo che tutti siano consapevoli di tutti gli sforzi che stiamo facendo per dare risposta ai loro problemi. E poi c'è tantissima richiesta per quanto riguarda l'ambito sociale e qui appunto siamo H24 in piena attività per dare risposta a tutti i problemi sociali e le persone fragili che ci sono, la disabilità inclusa, che non va dimenticata. Io la nomino tutti i giorni sfortunatamente, perché per nominarla vuol dire che le cose non vanno bene. Abbiamo Renato da Chioggia. Ciao Renato. Buongiorno signora, oggi qua sotto Marina c'è un po' di vento ma sempre il sole. Buongiorno alla sua trasmissione e ovviamente complimenti al nostro staff, che avete tanta gente molto preparata. Niente, io aggiungo, apro una parentesi sul discorso di 30 km l'ora. Sì, 30 km l'ora, bravi, fanno le leggi quelli seduti al tavolino, 30 km, via. Io sfido chiunque a fare i 30 km, una qualsiasi macchina, 30 km, la macchina si ferma, dice scendi, non lo faccio più. Cioè, e poi dossi, 30 km e dossi. Fai una passeggiata con la macchina e ti via mal di testa. Bisogna semplificare. Io propongo ogni 5 anni a tutti i patentati 2 ore di aggiornamento. 2 ore, in particolare sulle rotonde. Sulle rotonde signori, è un macello. Sulle rotonde è un macello. La parola è semplice, semplificare. Non aggravare, non a mettere in testa alla gente cose inesistenti, semplificare e condannare giustamente chi non rispetta. Buongiorno signora e buon weekend, che lei lo merita. Grazie caro Renato, in effetti è vero, l'ha detto anche prima la dottoressa Martini, arrivi alla rotonda Treviso 60, 40, 30, 20, più avanti vai più chilometri devi fare, cioè veramente qualcuno deve prendere in mano la situazione. Allora, come commenta dottoressa Martini questa telefonata e quello che abbiamo detto? Prego. C'è un aspetto che spesso non teniamo in considerazione. Noi se abbiamo il limite 50 facciamo 2 calcoli e valutiamo che tra la tolleranza, la percentuale e il contachilometri possiamo andare a 65 perché non siamo in multa.
Quello che non teniamo in considerazione è il tempo di reazione e il tempo di frenata, perché noi a una velocità di 50 km/h del veicolo ci fermiamo in 30 metri circa. Se noi andiamo a 65 km/h è vero che non prendiamo la multa, ma il veicolo si ferma aggiungendo 10 o 15 metri in più. Questo comporta uno spazio in cui non abbiamo il controllo del veicolo, perché appunto lo spazio di frenata. Ecco che in 10-15 metri potenzialmente possiamo investire tante persone. E tutto dipende appunto dalla nostra velocità, quindi in realtà le zone 30 sono fondamentali per evitare incidenti gravi nei centri abitati. Ragioniamo ancora una volta non tanto sulla sanzione quanto sulla sicurezza, però queste cose sono informazioni che dobbiamo apprendere, quindi giustamente qualcuno ci deve spiegare la differenza tra i 50 km/h e i 65, che non è solo ed esclusivamente determinata dalla sanzione. Ecco che ragionando in termini di spazio di frenata e mettendo visivamente dei birilli su strada ci rendiamo conto di quanti danni possiamo fare andando a una velocità oggi considerata irrisoria perché abbiamo macchine decisamente più potenti. Senta dottoressa Martini, ma non è il caso di rivedere anche le patenti e le scuole guide? Cosa me ne faccio io di sapere, conoscere il motore? Se la macchina si ferma ormai non posso fare niente, devo scendere e chiamare il meccanico. Cioè non è che va eliminato completamente il motore, che non può fregarmi di meno perché non lo imparerò mai, e la macchina, ormai le macchine che fanno adesso di sicuro non ci permettono questo, e comunicare di più quella che è l'educazione stradale, la conoscenza, come sta dicendo lei, i 30, i 50, è là che dobbiamo fare la formazione, non perdere tempo con il motore. Ma quale motore? Capisce che non andiamo avanti, eppure ci sono i presupposti, l'ha detto lei, psicologi del traffico non ci sono, sono pochissimi. Io vorrei chiedere poi, prima di salutare al sindaco Tomasella, se avrebbe piacere di collaborare ad esempio con la dottoressa Martini, che sa di cosa parla e come si fa. Prego, ecco, sentiamo prima il sindaco e poi chiudiamo con lei, vediamo. Sindaco. Sì, assolutamente sì. Ogni forma di collaborazione che rende migliore la nostra comunità e la fruizione dei servizi è ben accetta, quindi volentieri. Ecco, secondo lei sarebbe utile anche che le scuole guida cambiassero un po' questa formazione, eliminare quello che non serve ormai? Cosa serve conoscere il motore? Ma chi se ne frega? Ecco, fammi capire, ecco, come posso mettermi in sicurezza, come uscire dalla macchina con le cinture allacciate, che velocità usare. Prego, sindaco. Sì, a parte che io manderei a scuola guida anche i genitori, perché visti gli ultimi incidenti catastrofici che sono successi sul nostro territorio, abbiamo scoperto che erano 19enni, 20enni che guidavano macchine con la cilindrata che non gli era loro concessa. Quindi, però chi è che gli ha dato la macchina in mano? Il genitore. Quindi io manderei anche loro a fare questo genere di formazione. E dall'altro devo dire che già diversi comuni, non solo il mio, ma stiamo facendo dei corsi di formazione per i sedicenni che già prendono in mano il motorino sull'incidenza che può essere il cattivo utilizzo del motorino, ma anche della macchina stessa in situazioni estreme come quelle del bagnato. Quindi fare già formazione già con i sedicenni, in modo da provare a cambiare la loro mentalità. Quindi già noi sindaci del nostro piccolo stiamo contribuendo alla causa. Speriamo insomma che questa voglia di fare bene si diffonda, che queste best practice vengano adottate da sempre più amministrazioni comunali, perché può essere utile. Grazie, grazie al sindaco Lisa Tomasella, sindaco di Codognè, primo mandato Lega. Allora, grazie di essere stata con noi. Allora, dottoressa Martini, come ci saluta e che appello vorrebbe fare? Prego. Intanto di collaborare di più con i sindaci, questo lo dico io perché se lo merita tutto, è l'unica che ha le idee chiare su quello che si può fare, perché non è che uno possa inventarsi la sicurezza stradale. Prego. Certo, devo spezzare una lancia a favore delle autoscuole e soprattutto in provincia di Treviso e dell'US2, che ha fatto un progetto a cui ho avuto l'onore di partecipare proprio sulla sicurezza stradale, sull'educazione stradale in molte autoscuole del territorio, così come sindaci. Prima nel video abbiamo visto il sindaco di Roncade che si è presa la responsabilità di fare dei percorsi specifici per la comunità, quindi qualcosa si sta muovendo e questo mi fa enormemente piacere, non soltanto per la mia professione ma proprio in ottica di sicurezza stradale e di educazione stradale. Allo stesso tempo torniamo a sbattere contro una normativa che è vetusta,
per cui ancora una volta ci troviamo ad avere due pesi e due misure. Sicuramente l'iniziativa del singolo è fondamentale, ma sarebbe importante agire a 360 gradi, quindi mi auguro proprio che ci sia una rete di supporto che guardi al bene collettivo e alla sicurezza dell'utente, dell'infrastruttura e così via. Smettiamola di guardare il nostro orticello, perché sicuramente è bello se lo curiamo, ma se tutto intorno è desolato non ne vale la pena. Stiamo addirittura sprecando energie. Se noi cerchiamo di rendere tutto più sicuro, più bello in ottica di sicurezza, non in ottica di disegni sul manto stradale, sicuramente possiamo fare la differenza, normativa o no. Grazie alla dottoressa Mariana Martini, psicologa del traffico. Buon lavoro dottoressa, ci sentiremo ancora. Spero che molti sindaci la chiamino, perché così non vedremo stelline e cuori, ma vedremo veramente la sicurezza della segnaletica. Grazie, pubblicità. Grazie davvero. Anni di Infarmacia per i bambini, un grande traguardo per la Fondazione Francesca Rava e in risposta a un problema sempre più grave anche nel nostro paese. Secondo gli ultimi dati Istat, un bambino su 8 vive in povertà sanitaria, cioè non ha accesso alle cure mediche di cui ha bisogno. E con questa consapevolezza, 10 anni fa, abbiamo dato vita all'iniziativa Infarmacia per i bambini, insieme al network KPMG Italia, in collaborazione con Federfarma, Cosmofarma e con il patrocinio della Federazione Ordini Farmacisti Italiani e del Ministero della Salute. Ogni anno, nella settimana del 20 novembre, giornata mondiale per i diritti dell'infanzia, in migliaia di farmacie in tutta Italia raccogliamo farmaci e prodotti baby care per bambini che non potrebbero permetterseli. Ogni farmacia, al termine della raccolta, consegna i prodotti ad un ente sul territorio a cui è abbinata, casa famiglia, comunità per minori, centro accoglienza. In 10 anni abbiamo raccolto 1,5 milioni di prodotti che abbiamo donato a 4.000 enti beneficiari in Italia e l'ospedale San Damiano in Haiti, 212.000 i bambini aiutati. Tutto questo non sarebbe stato possibile senza le 13.000 farmacie che hanno aderito, i 22.000 volontari impegnati nella raccolta, le aziende amiche che hanno sostenuto la campagna. Molti i rappresentanti delle forze armate, dalla Marina Militare all'Aeronautica, da sempre al nostro fianco come volontari. Una rete di solidarietà straordinaria tra farmacisti, clienti, volontari, enti beneficiari, istituzioni e aziende, premiata più volte con una medaglia da parte del Presidente della Repubblica. Un'azione di responsabilità sociale, locale e nazionale che ha saputo generare un'economia circolare virtuosa. One Planet, One Health. Il Covid ci ha insegnato che siamo tutti interconnessi e che la salute delle persone e quella del pianeta dipendono l'una dall'altra. Tutti insieme possiamo contribuire al raggiungimento dell'obiettivo numero 3 dell'Agenda 2030 delle Nazioni Unite, salute per tutti e per tutte le età, con il farmacista al centro, sentinella del bisogno e prima risposta nel territorio. In questi anni abbiamo potenziato Infarmacia per i bambini con attività di formazione sulla sostenibilità sociale e ambientale, sui disturbi mentali che affliggono i più giovani. Abbiamo anche aperto una farmacia di strada a Baranzate di Bollate, vicino a Milano, e a Persiceto, vicino a Bologna, 2 aree di grande bisogno. E abbiamo dato vita all'iniziativa Al farmaco sospeso, che ci ha permesso di continuare a donare migliaia di prodotti per l'infanzia. 10 anni è un grande traguardo. Ho visto nascere e crescere Infarmacia per i bambini, che è diventata sempre più importante, soprattutto negli ultimi anni, in cui la povertà sanitaria è drammaticamente aumentata a causa della pandemia. Ho visto tanti farmaci consegnati ai bambini in Italia e in Haiti, all'ospedale San Damiano, unico pediatrico dell'isola. Ma la gara di solidarietà continua ancora. Mi rivolgo a voi, farmacisti, clienti, aziende, volontari, stateci vicino. Tutti insieme possiamo salvare migliaia di bambini. Dal 18 al 25 novembre vi aspettiamo in farmacia. E
e sono orgogliosa di presentare questi due ospiti. Partiamo con la dottoressa Elena Vecchioni, farmacista, volontaria Fondazione Francesca Rava. Avete visto il servizio che è appena andato in onda, l'importanza di queste fondazioni, di queste associazioni del mondo del volontariato. Ringrazio anche la dottoressa Flavia Matriciano, che poi vedremo e soprattutto capiremo il perché è qui questa mattina, direttrice Fondazione Santo Bono Pausilipo di Napoli. Grazie anche a lei, dottoressa Matriciano, di essere qui con noi, importantissimo anche quello che fate, vedrete. Ecco, queste sono le cose che ci rendono orgogliosi di essere italiani, da nord a sud, da est a ovest, perché ci siamo e cerchiamo di dare risposte concrete e non bla bla bla. Allora partiamo proprio con la dottoressa Elena Vecchioni. Allora dottoressa, anche quest'anno un anno importante, a novembre si riparte con questa raccolta per aiutare i fragili, i bambini, i più deboli. Prego dottoressa Vecchioni. Innanzitutto buongiorno Mirella, a tutti i nostri telespettatori. È sempre un piacere tornare qui da voi e tornare a raccontare una delle più importanti esperienze solidali nel nostro territorio italiano per quello che riguarda la povertà sanitaria, che è appunto il progetto In Farmacia per i Bambini. Siamo arrivati quest'anno all'11ª edizione, quindi 11 anni di collaborazione con la Fondazione Francesca Rava, 11 anni con la Fondazione insieme alle farmacie e ai cittadini per aiutare, come diceva appunto Mirella, i più deboli, i più fragili, i bambini che versano in povertà sanitaria. Purtroppo la situazione non è certamente in miglioramento, tante sono le realtà che hanno delle sofferenze in questo senso, e la Fondazione si preoccupa proprio in tutto il territorio attraverso l'utilizzo appunto attraverso l'aiuto delle farmacie e attraverso l'aiuto naturalmente dei volontari e dei cittadini in primis, di portare appunto aiuto concreto con l'acquisto di prodotti baby care e di farmaci che ovviamente, come sapete, non hanno obbligo di ricetta medica, ma che sono importantissimi per la cura dei bambini, alle realtà del territorio. Quindi un aiuto a chilometro zero, un aiuto in tutta Italia, abbiamo sempre detto, da Bolzano fino a Palermo, sul territorio stesso, quindi aiutando appunto enti, case famiglia, enti territoriali assistenziali che hanno in carico appunto famiglie in difficoltà con tanti bambini che riusciamo ogni anno ad aiutare. Grazie dottoressa Vecchioni. Allora andiamo a vedere anche questo video. Partiamo prima di tutto, lo dico a Italo Morao, il regista, lo spot Accoglienza Matriciano. Andiamo a vedere e poi commentiamo con la dottoressa Matriciano. Allora, dottoressa Flavia Matriciano, intanto grazie per quello che fate, mi fa piacere farvi conoscere, anche se siete molto conosciuti, ma voi siete nel profondo sud, noi qua siamo profondo nord, ed è utile capire quanto invece si sta lavorando in tutti i sensi per aiutare le fragilità, specialmente i bambini. Prego dottoressa e complimenti ancora. Buongiorno, innanzitutto allora mettiamo a posto il collegamento, dottoressa Matriciano, intanto passiamo alla dottoressa Elena Vecchioni.
No, non si sente. Allora, dottoressa Vecchioni, tante realtà che aiutano, ecco, a capire l'importanza di aiutare le fragilità, queste non sono in grado di difendersi da sola. Per fortuna che ci sono queste fondazioni, queste associazioni che danno oltre quello che dovrebbero dare e si mettono in gioco. Prego, dottoressa Vecchioni. Sì, la mission della Fondazione Francesca Rava è una mission importante in tutto il mondo, direi, non soltanto in tutta Italia, quindi parliamo proprio della sensibilizzazione alla tutela dei diritti dei bambini. E il diritto primario, come dice la Costituzione, è il diritto alla salute. Quindi di fatto il lavoro enorme che appunto la Fondazione Rava sta facendo in Italia, così come nel mondo, è cercare proprio di non soltanto di sensibilizzare a questo diritto, ma anche di dare, appunto, come diceva Mirella, un aiuto concreto. L'aiuto concreto naturalmente si svolge soprattutto utilizzando dei canali reali, dei canali, diciamo, importanti sul territorio, che è il canale delle farmacie. La farmacia, che è un luogo di accoglienza, è un luogo dove transitano tutti questi valori di prevenzione, ma soprattutto di tutela alla salute. E la farmacia si mette a disposizione da tanti anni, abbiamo detto appunto è l'11° anno che siamo in pista con la Fondazione, per dare una mano concreta e per fare in modo che questo si possa realizzare, perché di fatto ci vuole un luogo fisico dove accadono le cose, e il luogo fisico è la farmacia, che è aperta naturalmente ad orari ampi, 24 ore su 24, è aperta, come sapete, nei luoghi capillarmente presente, diciamo, dalla montagna ai paesini, alla città, alle periferie, quindi è un luogo che è sempre aperto ed è un punto di riferimento per i cittadini, ma è un punto di riferimento, riteniamo, anche proprio per questo tipo di operazioni, perché di fatto il cittadino si fida, sa che tutto quello che transita attraverso le farmacie va a finire a buon fine, e attraverso la Fondazione Rava certamente questa operazione è un'operazione trasparente e di grande utilità. La farmacia, come sapete, poi dà il suo contributo, rinunciando al margine su questi prodotti per tutta la settimana, e questo è il modo di fare una importante opera di responsabilità sociale di impresa anche per il titolare della farmacia, cioè per colui che offre la casa perché questo avvenga. Allora, apro una parentesi, dottoressa Vecchioni, la prego se riesce a rispondere, poi ritorneremo su quello che state facendo e l'importanza della Fondazione Rava. Allora, questa mattina ho ricevuto telefonate di persone diversamente giovani che prendono dei farmaci ma non si fidano dei farmaci generici, vogliono quelli originali, perché a loro avviso il generico non ha la stessa funzione e non riesce a dare loro la soddisfazione come il farmaco ufficiale. È vero questo o non è vero? Anche perché l'ufficiale è un costo, il generico invece ne ha un altro. Prego, dottoressa, la prego, perché questa mattina veramente mi facevano anche pena, poveretti, perché dicono non mi fa lo stesso effetto. Dottoressa Vecchioni. No, allora devo dire che qui rispondo da farmacista più che da volontaria della Fondazione, ma da farmacista posso dire che il generico ormai è un farmaco che è assolutamente stato equiparato al farmaco brand, proprio perché sapete che il generico è un farmaco per il quale è scaduta il brevetto e quindi può essere emulato e può essere prodotto anche da aziende che non siano aziende brand, ma la percentuale di principio attivo è una percentuale che permette comunque la bioequivalenza, cioè il fatto che l'effetto terapeutico sia assolutamente similabile al brand, e quindi l'utilizzo dei generici è, oltre al fatto di essere assolutamente in voga in tutto il mondo, è assolutamente sicuro e similabile. Potrebbe il paziente notare qualche differenza perché qualche volta è l'eccipiente che è utilizzato dalle aziende potrebbe essere diverso, ma di fatto l'effetto terapeutico per quello che riguarda il monitoraggio dell'effetto del farmaco e l'aderenza alla terapia è naturalmente esattamente lo stesso. Resta la problematica dell'anziano, spesso solo, o perlomeno che può magari avere dei dubbi, e qui Mirella sono d'accordo con lei, sul fatto che resta il dubbio del fatto che la scatola sia diversa, che non si ritrova magari nella confezione, però di fatto il farmaco ha esattamente lo stesso effetto, seppur genericato. È chiaro la ringrazio, guardi, dottoressa Vecchioni, perché siccome costano soldi e questi diversamente giovani ne hanno veramente pochi, è che forse se iniziamo anche a parlare, a spiegare anche queste cose, magari loro non chiedono, non sanno, si fidano di quello che sentono. Invece sentite cosa ha detto la dottoressa Vecchioni, che oltretutto è anche una farmacista. Prego, dottoressa.
Sì, assolutamente. Poi io dico sempre che il farmacista è una figura professionale che è a disposizione dell'utenza, in particolare dei fragili, degli anziani, di chi può magari non avere una rete sociale importante intorno, proprio per sciogliere questo tipo di dubbi. Quindi la farmacia è sempre disponibile qualora abbiate qualsiasi tipo di problematiche, di dubbi anche su questi argomenti. Il farmacista potrà essere esaustivo nel scioglierli e nel rassicurarli, perché qualche volta è veramente questione di dare sicurezza alle persone. Magari il giovane ne ha meno, apparentemente meno, l'anziano ne ha di più, ma noi siamo qui anche per trasmettere sicurezza. Grazie dottoressa Vecchioni, è ritornata con noi la dottoressa Flavia Matrisciano, che capiamo benissimo i problemi che ci sono. Prego dottoressa, continuiamo, che si stava presentando, prego e sempre grazie. Buongiorno a voi, io vi volevo ringraziare per lo spazio che avete dedicato alla nostra fondazione. Come lei diceva prima, noi siamo una fondazione del profondo sud, voi siete una trasmissione che riguarda invece il nord, quindi la bellezza dell'invito è la dimostrazione che i bambini sono figli del territorio, sono figli di tutti noi, quindi non ci sono distanze geografiche, come non ci sono distanze geografiche nella solidarietà. Il video che voi avete trasmesso prima lo dimostra, quelle sono una parte dell'attività che la fondazione Santo Bono Pausilipon, che è la fondazione dell'ospedale pediatrico di Napoli, il più grande ospedale monospecialistico pediatrico di tutto il sud Italia, accoglie bambini che vengono non solo dalla Campania ma da tutta Italia, dal sud come dall'estero. Noi quelle case di accoglienza, che sono una parte, come dicevo, dell'attività che svolgiamo, sono case nelle quali accogliamo bambini che hanno necessità di essere curati e che nel loro territorio non avrebbero questa possibilità. Abbiamo aderito a corridoi umanitari internazionali con l'Ucraina, con il Venezuela, con la Siria, con l'Africa, per un unico obiettivo, quello di restituire la vita a chi sta vivendo un momento di difficoltà di salute, perché, come dice la Carta dei diritti dei bambini, il primo inalienabile diritto di ogni bambino è essere curato, ricevere le cure migliori. Ecco, questo non succede sempre, ma grazie ad una importante rete di solidarietà noi riusciamo ad arrivare ovunque, e questa è una cosa meravigliosa, e la testimonianza è che adesso lo sto raccontando proprio a voi. Sa dottoressa Matrisciano che la Casa del Diritto del Bambino è nata a Treviso, proprio qui a Treviso? La prima carta del diritto, glielo dico io allora, è nata qui a Treviso, ecco, perché siamo sempre un popolo accogliente, un territorio accogliente, ma soprattutto col mondo del volontariato che si dà molto da fare. Purtroppo abbiamo delle leggi che non ci aiutano, ma penso che questo riguardi tutta l'Italia, però ognuno di noi si rimbocca le maniche e cerca di dare delle risposte concrete, immediate alle fragilità. Perché siete nati, dottoressa? Da dove parte questa importante fondazione? Prego. Allora, la fondazione, come tutti gli ospedali pediatrici, nasce in seno all'ospedale pediatrico, quindi per volontà della Regione Campania e dell'azienda ospedaliera. Noi siamo una fondazione istituzionale interna all'ospedale, perché l'ospedale pediatrico non è come l'ospedale per adulti, è un luogo speciale, è un luogo che non solo si occupa della malattia del bambino, ma accoglie la famiglia e ne accoglie tutti i bisogni, perché quando un bambino viene ricoverato, per partecipare alla cura deve creare un'alleanza con il medico e con l'infermiere che poi lo prendono in carico, e questa alleanza passa attraverso tutta una serie di cose che si possono sintetizzare nell'umanizzazione delle cure. La fondazione nasce perché l'ospedale deve avvicinarsi quanto più possibile al mondo del bambino e nasce come uno strumento privilegiato per raggiungere il miglioramento della qualità di vita e di cura del bambino e della famiglia che lo accompagna. Questo succede in tutti gli ospedali pediatrici, ma la cosa meravigliosa della fondazione è che diventa uno strumento anche del bambino per raggiungere i propri bisogni. Quindi noi creiamo un'alleanza diretta con il bambino e con la famiglia, ne ascoltiamo i bisogni, cerchiamo di soddisfarli, cerchiamo in qualche modo di abbattere quel muro tra la città e l'ospedale che crea la paura del ricovero, perché il bambino il primo giorno che viene ricoverato, insieme alla mamma, il sentimento che lo accompagna è quello della paura, del terrore, non solo della malattia di cui forse non ha sempre cognizione, ma soprattutto quello di entrare in un luogo sconosciuto. Creare un luogo a sua misura è uno dei primi compiti della fondazione e dell'ospedale, così da creare un percorso privilegiato che lo aiuti nella cura. Quindi sono tanti soggetti.
Tanto è vero che un bambino ha dichiarato, non facciamo nomi, non diciamo niente, ma diciamo quello che è, la mia famiglia è l'ospedale. Pensate, quando un ragazzino riesce a dire questo vuol dire che ha proprio trovato tutti i desideri, i bisogni che aveva bisogno, che era quella anche in un ospedale, di trovare la famiglia. Ecco, è questo forse che hanno bisogno, di amore e di famiglia. Solo se la politica forse se pensasse più all'amore e alla famiglia, indipendente da chi e da come, forse le cose andrebbero molto meglio. Colgo l'occasione anche per salutare l'assessore sociale di Napoli, che è anche un caro amico, che è venuto anche lui in trasmissione e che ha fatto una cosa bellissima. Allora adesso andiamo a vedere anche un altro video per capire l'importanza di queste fondazioni. Andiamo a vedere video, i 10 anni l'abbiamo visto, in farmacia per i bambini con la dottoressa Vecchione. Andiamo a vedere. Anni di farmacia per i bambini, un importantissimo traguardo per Fondazione Francesca Rava. In questi 10 anni abbiamo raccolto oltre 1,5 milioni di prodotti, coinvolto 2.550 farmacie quest'anno su tutto il territorio italiano e ora abbiamo 865 enti beneficiari in tutta Italia. One Planet, One Health. Il Covid ci ha insegnato che siamo tutti interconnessi e che la salute delle persone e quella del pianeta dipendono l'una dall'altra. Tutti insieme possiamo contribuire al raggiungimento dell'obiettivo numero 3 dell'Agenda 2030 delle Nazioni Unite, salute per tutti e per tutte le età, con il farmacista al centro, sentinella del bisogno e prima risposta nel territorio. Da 10 anni sosteniamo l'iniziativa e la partnership con la Fondazione è di grandissimo valore per tutti quanti noi. Da tanti anni le farmacie italiane, in particolare quelle lombarde, sono vicine a Fondazione Rava. Aiutiamo Fondazione Rava che aiuta i bambini bisognosi ad Haiti e nel nostro paese. Lo sforzo della Fondazione Francesca Rava è uno sforzo che mira a produrre più di quello che si investe, è uno sforzo generativo, 1 + 1 fa 3 a volte. Grazie di cuore per l'impegno. Per noi è un orgoglio e un dovere in quanto farmacisti mettere a disposizione la nostra professionalità, la nostra presenza territoriale. Siamo molto felici in prima persona di appoggiare la Fondazione perché ebbi l'occasione di conoscere padre William Watson nel 91, venne a scuola dove frequentavo e presentò il suo progetto, Nuestros Pequeños Hermanos. Anche in una città come Milano ci sono sacche di povertà che troviamo soprattutto in periferia e soprattutto queste sacche di povertà interessano la fascia dell'infanzia e diciamo anche della preadolescenza. Grazie a queste iniziative noi cerchiamo di supportare i bambini. Per noi è importante ancora una volta essere parte attiva e forza attiva con Fondazione Rava in questa sfida, dando soprattutto concretezza a quella che è la purpose della nostra azienda, Caring for People Health, prendersi cura della salute della persona. Cosmofarma è vicino alla Fondazione Rava perché abbiamo gli stessi valori, la volontà di aiutare il prossimo. Crediamo che un piccolo contributo possa portare a un grande risultato. Per il 7° anno consecutivo siamo al fianco della Fondazione Francesca Rava e siamo lieti di festeggiare il 10° anniversario insieme. Da noi Nutricia è ormai da anni a fianco di Fondazione Rava, sia presenti nelle farmacie d'Italia e sia a casa, aiutando la Fondazione anche da remoto per telefonare alle farmacie e ricordargli l'iniziativa. Noi di Royal Canin quest'anno contribuiamo con la presenza di volontari in tutte le farmacie del territorio italiano. Oggi sono qui perché la mia azienda mi ha dato la possibilità in orario lavorativo di poter svolgere appunto questa mattinata di volontariato e poi io essendo mamma sono molto sensibile a questo argomento. Ho avuto 3 bambini, penso che sia anche difficile nella nostra società farli crescere e hanno bisogno d'aiuto tanti. È stata un'esperienza che mi ha arricchito tantissimo e che mi porterò sicuramente dietro per tanto tempo. Alla campagna in farmacia per i bambini di quest'anno hanno aderito tantissimi volontari delle forze armate, dalla scuola militare Teolier agli alpini, ai fanti, ai tantissimi uomini e donne della marina militare e dell'aeronautica militare. L'aeronautica militare anche quest'anno è particolarmente onorata, orgogliosa e compiaciuta di partecipare alla 10ª edizione in farmacia per i bambini. Io con la mia nave San Giorgio nel 73 sono stato ad Haiti, a Port-au-Prince. Aiutare chi è meno fortunato di noi ci sembra una cosa assolutamente necessaria. Ho deciso di donare un farmaco perché se non cominciamo a non considerarsi soli in questo mondo è un guaio. Gli altri siamo noi.
Questi bambini potrebbero essere i nostri figli, basta un piccolo gesto per aiutarli. Allora, dottoressa Vecchioni, cominciamo a scaldare i motori, ormai siamo in agosto, fra poco si ripartirà. Ecco, anche voi a casa ricordatevi, queste date sono importantissime perché si aiutano veramente le fragilità, specialmente i bambini. Come si fa a non aiutare un bambino indipendente del colore o dove si trova? L'importante è aiutare. Cambierà qualcosa? Intanto io devo ringraziare anche i Fanti di Vicenza che mi hanno sempre supportato e aiutato, devo dire grazie, li ho visto scorrere anche nei titoli finali. Allora, dottoressa, cosa ci racconta, dottoressa Vecchioni, quest'anno? È tutto uguale? Cambia qualcosa? Ma allora, intanto siamo all'11ª edizione, sarà la settimana dal 17 al 24 di novembre. Noi stiamo già, come diceva Mirella, scaldando i motori, nel senso che stiamo già raccogliendo le adesioni delle farmacie che arrivano, devo dire, importanti, numerose, quindi continuo a ringraziare i miei colleghi per questa grande azione di sensibilità che ogni anno diciamo si ricomincia, si riparte ed è una cosa assolutamente importante. Fortunatamente siamo ripartiti dopo il Covid con la presenza dei volontari. Questa è una cosa importante perché il volontario è un braccio armato importantissimo nella nostra giornata di raccolta, proprio perché i volontari presenti all'interno delle farmacie con appunto la carta, con in mano la carta dei diritti dell'infanzia, fanno queste operazioni assolutamente essenziali di sensibilizzazione all'utenza. Il farmacista fa la sua parte e anche questi volontari, che sono persone assolutamente comunicative, che danno una mano a noi farmacisti proprio a fare in modo che Dottoressa Vecchioni, cosa vuol dire per lei incontrare la dottoressa Flavia Matrisciano? Perché l'obiettivo è sempre quello, aiutare le fragilità, i bambini. Conosceva questa realtà, dottoressa Vecchioni? Non la conoscevo, sono molto felice di averla conosciuta, conosco tante realtà pediatriche in giro per l'Italia, questa è una realtà nuova con la quale sarò molto felice di collaborare, anche perché in realtà parliamo di salute, come diceva la dottoressa, parliamo di salute dei bambini, parliamo di diritti primari, quindi stiamo parlando la stessa lingua e se facciamo rete tra le istituzioni e le associazioni, il futuro per i bambini nostri sarà sicuramente migliore. E infatti anche il mio ruolo è quello di farvi incontrare, perché veramente bisogna che ci conosciamo. Allora andiamo a vedere, perché il tempo corre purtroppo, il video sempre della dottoressa Matrisciano, Massimiliano Gallo. Andiamo a vedere. Senza sorriso è un giorno perso.
Allora, dottoressa Matrisciano, intanto grazie per averci fatto conoscere un'altra realtà che è in Italia, che sta veramente dando risposte. Ecco, cos'è l'obiettivo? Ecco, oltre di aiutare queste fragilità, ma di far conoscere alla popolazione, ecco, quello che si sta facendo per aiutare, ecco, rimboccandoci le maniche. Prego, dottoressa Matrisciano, e grazie. Allora, guardi, il primo obiettivo, come lei diceva, è quello di sensibilizzare le persone sui temi della solidarietà. Questo è un periodo storico in cui ci dimentichiamo che esistono altre persone e che quello che ci rende una comunità di esseri umani è quello di fare rete, quello di porgere la mano verso chi vive un momento di difficoltà che purtroppo può capitare a ciascuno di noi. Trovare qualcuno che ci stende la mano può fare la differenza tra il farcela e non farcela. Noi sostanzialmente con la Fondazione facciamo questo, mettiamo insieme le umanità che possono aiutare e diventiamo il braccio operativo di quella umanità. Quello che lei diceva prima, il piacere di conoscere anche la Fondazione Rava è fondamentale perché che poi si raggiungono obiettivi ambiziosi e importanti con la collaborazione. Nello spot che abbiamo fatto vedere poco fa si racconta un po' di quello che noi realizziamo in ospedale, dall'umanizzazione ai progetti di ricerca. Noi adesso siamo fortemente impegnati nel finanziamento di progetti di ricerca, perché quando un bambino si ammala, al di là di tutto, quello che si cerca di raggiungere è che guarisca. Ci sono protocolli di cura che funzionano in alcuni bambini, ce ne sono altri che purtroppo ancora non funzionano. Ecco perché noi stiamo andando sul finanziamento della medicina personalizzata che possa dare risposte anche a bambini che non ne hanno. Stiamo ristrutturando un laboratorio per la manipolazione cellulare, abbiamo le case di accoglienza come abbiamo fatto vedere prima. Veramente le attività della Fondazione sono a 360 gradi, ma veramente quello che riusciamo a fare è grazie a voi che ci date la visibilità e a chi ci sostiene. Ecco perché dico sempre che il primo reale obiettivo è la sensibilizzazione, il racconto, qualunque cosa si faccia spiegare. Io penso, dottoressa Matrisciano, che l'obiettivo mio almeno è quello di iniziare a fare rete, perché siamo in tanti ma troppo divisi, come anche questa mattina capiamo, ecco, l'importanza di unirci. Ma voi avete voglia di fare questo? Ecco, qualcuno deve capire che deve unirci perché ci conosce, sanno chi siamo. Ecco, forse manca questo, ecco, il grigio che c'è nel mezzo, che invece non deve essere più grigio, ma deve essere un colore che unisce, un colore di speranza, perché l'unica realtà che abbiamo è questo, è il volontariato, l'associazionismo. Ricordate, sono questi che hanno salvato e salveranno il paese dando delle risposte immediate. Cosa dice dottoressa Vecchioni e come ci saluta? Allora, innanzitutto sono d'accordissimo sul fatto che l'associazionismo è una componente essenziale della nostra, proprio del nostro sistema, e pensiamo anche a quanto l'associazionismo ha svolto un'azione importante anche durante la pandemia, per cui la Protezione Civile, piuttosto che la Croce Rossa, piuttosto che tutte le associazioni di volontariato che hanno collaborato con le istituzioni per uscire da questa cosa. Quindi noi ci siamo a tutti i livelli. La Fondazione Rava farà il suo lavoro, appunto, come ha sempre fatto, come farà tutti gli anni, ma in particolare dal 17 al 24 di novembre vi aspettiamo nelle farmacie. Fate in modo di essere tanti, noi ci saremo e saremo per voi e per i nostri bambini. Ringrazio tantissimo Mirella per questa opportunità sempre di parlare di noi, di parlare della farmacia per i bambini, e ringrazio anche la dottoressa Matrisciano per esserci conosciute anche se solo via web. Speriamo di riuscire a stringerci una mano prima o poi. Sono sicura di sì. Allora, dottoressa Matrisciano, come ci saluta lei? Sentiamo come saluti da Napoli. Intanto, quanto caldo fa a Napoli, dottoressa? Guardi, fa caldissimo, infatti prima la linea è caduta perché per il caldo stiamo avendo problemi elettrici, problemi di connessione, è un disastro. Anche per Napoli è un caldo anomalo. Guardi, se vuole facciamo cambio, viene qua in pianura padana e vedrà che si sta meglio a Napoli che qua, anche se i gradi sono meno, ma c'è un'umidità che sembra che abbiamo 60 gradi. Prego, dottoressa Matrisciano. Niente, io ci tenevo ancora a ringraziare per lo spazio che avete dedicato ai bambini, perché al di là, come dicevamo prima, dei limiti geografici, quello che stiamo facendo questa mattina, ognuno per il proprio ruolo, è dare visibilità a quello che si fa per i nostri bambini, che sono il nostro futuro. Il nostro spot è curiamo i bambini, curiamo il futuro, non a caso, perché i bambini sono quelli che costruiranno il nostro mondo di domani. Insegnare loro, aiutarli sicuramente, ma insegnare loro che il mondo è fatto di tante persone, che bisogna stringersi la mano perché altrimenti non avverrà
veramente senso parlare di umanità. È il primo compito che ci stiamo dando tutti quanti, anche qui questa mattina, raccontando che ci sono realtà diverse, in luoghi diversi, ma tutte con un unico obiettivo. Quindi questa è una mattinata bellissima di cui la ringrazio davvero, ringrazio lei, la dottoressa Vecchione, per quello che fa, e tutti quelli che ci stanno ascoltando e che sicuramente da oggi la penseranno come noi. È molto importante l'importanza di fare rete, di fare squadra, siamo in tanti, forse veramente questo paese, ecco, la forza di questo paese è il volontariato, l'associazionismo che non ha colore, che gira da nord a sud, da est a ovest in continuazione, ma il messaggio che io vorrei dare questa mattina con queste due importanti fondazioni è coinvolgere i giovani. Ecco, noi vediamo istituzione, vediamo militari, vediamo di tutto, dobbiamo coinvolgere di più i giovani, dobbiamo far capire l'importanza dell'associazionismo, del mondo del volontariato a questi ragazzi, che forse dobbiamo andarli a prenderli per mano e ascoltarli di più, e sono convinta che se faremo questo avremo molti ragazzi, molti giovani che daranno il loro contributo. Sono sicura di quello che dico, l'importante è che ci lasciano fare, andarli a cercare dove li troviamo nelle scuole, là sono. Grazie alla dottoressa Flavia Matrisciano, direttrice Fondazione Santobono Pausilippo di Napoli, alla dottoressa Elena Vecchioni da Verona, farmacista volontaria Fondazione Francesca Rava. Grazie a voi tantissime anche questa mattina e veramente grazie, buona giornata. Arrivederci. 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 Arrivederci.
Thank you.